Famiglia Frate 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 Bunici Nonni Bunici Nonni Bunici Nonni Bunici Nonni Mama madre cappotto poloria cappello poloria cappello poloria cappello poloria cappello bonica nana bonica nana bonica nana bonica nana nonno sangue casa casa famiglia frate frate fratello nonni nonni mamma madre madre haino cappotto haino cappotto poloria cappello poloria cappello bunico nonna bunico nonna bunico nonno bunico nonno sunge sangue sunge sangue caso casa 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 os osso os osso os osso creer cervello creer cervello creer cervello creer orecchio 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 Cotto. Gomito. Occhio. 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 Fato. Viso. Fato. Viso. Fato. viso fato viso deget dito deget dito deget dito deget dito urmo orma urmo orma urmo orma urmo orma por capelli por capelli por capelli por capelli mono mano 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 osso os osso creer cervello creer cervello orecchie orecchio orecchie orecchio loc' go. got go. occhio orecchio foto violent 趣 viso deget dito deget dito urma orma urma orma por capelli por capelli mano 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 capo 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 toc tacco toc tac cuc tac toc tac genunch ginocchio genunch ginocchio genunch ginocchio genunch ginocchio guze, labro, guze, labro, guze, labro, guze, labro. Muschi Muscolo Cui Chiado Cui Chiado Cui Chiado Cui Chiado Gutt Collo Gutt Collo Gutt Collo Gutt Collo Naso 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 Nas Naso Nasu Naso Cuasto Stata Costola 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 umor spalla umor spalla umor spalla umor spalla cap capo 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 toc tacco toc tacco genunchi ginocchio genunchi ginocchio muse labbro muse labbro muschi muscolo muschi muscolo cui chiodo cui chiodo gut collo gut collo nas naso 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 guasto costola guasto costola umor spalla umor schelet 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 Cranio, Cranio, Deget Mare, Pollice, Deget Mare, Pollice, Deget Mare, Pollice, Deget de la picciore dito del piede de jet de la picciore dito del piede de jet de la picciore dito del piede, limbo, lingua, limbo, lingua, limbo, lingua, dinte, dente, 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 dente. dinte, dente, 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 d Capi di abbigliamento Cisme Stivali Soutien Soutien Skeletro Cranio Deget mare Pollice Deget mare Pollice Deget della picciore Dito del piede Deget della picciore Dito del piede Limbo Lingua Lingua Dinte Dente Dinte Dente Soro Sorella Soro Sorella Capi di abbigliamento Capi di abbigliamento Cisme Stivali Cisme Stivali Soutien Reggiseno Soutien Reggiseno Chilo Chilozi Barbate Slip Chilozi Barbate Slip Chilozi Barbate Slip Berretto Rocchie Vestito Rocchie Vestito Rocchie Vestito Rocchie Bicchieri Occhielari Bicchieri Giante d'emuno Borsetta Giante d'emuno Borsetta Giante d'emuno Giante d'emuno Borsetta Collier Collana Collier Collana Collier Collana Collier Collana E-mail Squillare E-mail Squillare E-mail Squillare E-mail Squillare Comoscio Camicia Comoscio Camicia Comoscio Camicia Comoscio Camicia Pantalon scurti Pantaloncini Pantalon scurti Pantaloncini Pantalon scurti Pantaloncini Pantalon scurti Pantaloncini, fusto, gonna, fusto, gonna, fusto, gonna, fusto, gonna, chiloci barbotești, slip, chiloci barbotești, slip, capac, berretto, capac, berretto, rocchie, vestito, rocchie, vestito, occhialari, bicchieri, occhialari, bicchieri, giante de muno, borsetta, giante de muno, borsetta, collier, collana, collier, collana, inel, squillare, inel, squillare, comascio, camicia, comascio, camicia, pantalon scurti, pantaloncini, pantalon scurti, pantaloncini, fusto, gonna, fusto, gonna, tshosete, calzini, tshosete, calzini, tshosete, calzini, pullover, maglione, pullover, maglione, pullover, maglione, pullover, maglione, tricot, maglietta, tricot, maglietta, tricot, maglietta, maio, maglietta, maio, maglietta, maio, maglietta, maglietta, uniforme, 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 bluso, camicetta, bluso, camicetta, bluso, camicetta, bluso, camicetta, portofel, portafoglio, portofel, portafoglio, portofel, portafoglio, sala da mese, sala da pranzo, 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 camicia da notte, camicia da notte, guard, recinto, guard, recinto, guard, recinto, guard, recinto, calzini, calzini, pullover, maglione, pullover, maglione, tricot, maglietta, tricot, maglietta, maio, maglietta, uniforme, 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 bluso, camicetta, bluso, camicetta, portofel, portafoglio, portofel, portafoglio, sala da mese, sala da pranzo, sala da mese, sala da pranzo, camicia da notte, camicia da notte, camicia da notte, guard, recinto, guard, recinto, suffragerie, soggiorno, suffragerie, soggiorno, suffragerie, soggiorno, batisto, fazzoletto, batisto, fazzoletto, battisto, fazzoletto, trottoar, marciapiede, Trottoir Marciapiede Trottoir Marciapiede Trottoir Marciapiede Ferastro Finestra Ferastro Finestra Ferastro Finestra Ferastro Finestra Curte cortile manush guanti vatro camino legume verdure legume verdure legume verdure legume verdure cittadina ora cittadina ora cittadina ora cittadina appartamento Appartamento Suffrageria Soggiorno Soggiorno Batisto Fazzoletto Trottoir Marciapiede Trottoir Marciapiede Fereastro Finestra Fereastro Finestra Curte Cortile Curte Cortile Manuși Guanti Manuși Guanti Vatro Camino Vatro Camino Legume Verdure Legume Verdure Horace Cittadina Horace Cittadina Appartamento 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 Primoria Municipio Primoria Municipio Parc Parc Parco Parc Parco Parc Parco Piazza Piatra Piazza Chilozi Mutandine Chilozi Mutandine Chilozi Mutandine Chilozi Mutandine Parcare de taxiuri Postegio dei taxi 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 Libreria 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 Magasin de legume Negozio di verdure Magasin de legume Negocio di verdure Magasin de legume Negocio di verdure Magasin de legume Negocio di verdure Cladire Costruzione Cladire Costruzione Cladire Costruzione Cladire Costruzione Bruttorie forno brutarie forno brutarie forno brutarie forno picior gamba picior gamba picior gamba primo via municipio primo via municipio parco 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 patrat piazza patrat piazza chilozzi mutandine chilozzi mutandine parcare de taxiuri posteggio dei taxi parcare de taxiuri posteggio dei taxi libreria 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 magazine de legume negocio di verdure magazine de legume negocio di verdure clodire costruzione clodire costruzione brutarie forno brutarie forno picior gamba picior gamba glesno caviglia glesno caviglia glesno caviglia glesno caviglia piersico pesca piersico pesca piersico pesca ciliegio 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 Hrti vigenica كarta igienica microbiica due la f credenza due la f credenza due la f credenza due la f credenza, dusch, doccia, dusch, doccia, dusch, doccia, dusch, doccia, talie, vita, talie, vita. Cercei, orecchini, cercei, orecchini, cercei, orecchini, mănuși cu un deget, guanti, mănuși cu un deget, guanti, mănuși cu un deget. Guanti, mănuși cu un deget, guanti, cado, vasche da bagno, cado, vasche da bagno, cado, vasche da bagno, cado, vasche da bagno. Glesno Caviglia Glesno Caviglia Piersico Pesca Piersico Pesca Cirasio Ciliegia Cirasio Ciliegia Mr. Hrtya Higienica Questa Ciliegia Bacu Ciliegia Pesca Pesca Misión Refобод Talie Vita Cercei Orecchini Cercei Orecchini Mănuși cu un deget Guanti Mănuși cu un deget Guanti Cado Vasche da bagno Cado Vasche da bagno Pardel Tenda Pardel Tenda Pardel Tenda Pardel Tenda Baia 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 bagno, forculizza, forchetta, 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 dormitor, camera da letto, dormitor, camera da letto, dormitor, camera da letto, cemineu, camino, cemineu, camille, usho, porta, usho, porta, usho, porta, usho, porta, usho, garage, box auto, garage, box auto, garage, box auto, garage, box auto, unk, zio, unk, zio, unk, zio, bucatoria, cucina, bucatoria, cucina, bucatoria, cucina, bucatoria, perda, tenda, perda, tenda, bae, bagno, bae, bagno, forculizza, forchetta, forculizza, forchetta, dormitor, camera da letto, dormitor, camera da letto, cemineu, camino, cemineu, camino, usho, usho, porta, usho, porta, garage, box auto, garage, box auto, unk, zio, unk, zio, bucatoria, cucina, bucatoria, cucina, cutie postale, cassetta postale, cutie postale, cassetta postale, cutie postale, cassetta postale, cutie postale, cassetta postale, ob-bras, guancia, ob-bras, guancia, ob-bras, guancia, bucatoria, staro, le scale, star-o, le scale, star-o, le scale fotoglio poltrona fotoglio poltrona fotoglio poltrona fotoglio poltrona orb cieco orb cieco orb cieco orb cieco cias orologio cias orologio cias orologio cias orologio orologio interrupator interruttore della luce interrupator interruttore della luce interrupator interruttore della luce interrupator interruttore della luce pian pianoforte pian pianoforte pian pianoforte pian immagine tappeto tappeto cutie postale cutie postale cassetta postale guancia scaro le scale scaro le scale fotolio poltrona fotolio poltrona orb cieco orb cieco orologio orologio interrupator interruttore della luce pian pianoforte immagine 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 covor tappeto covor tappeto divano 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 masa tavolo masa tavolo masa tavolo masa tavolo sia matuscio sia s influence sopracciglio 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 Pijama Telefono Telefono Cugino Televisione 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 Parete Canapè Divano Masa Tavolo Masa Tavolo Matuscio Zia Matuscio Zia Spranciano Sopracciglio Spranciano Sopracciglio Pijama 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 Telefono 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 Cugino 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 Televisione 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 parete lumunare candela lumunare candela lumunare candela lumunare candela scon sedia scon sedia scon sedia scon sedia wallow pentola wallow pentola wallow wallow pentola inapoi indietro inapoi indietro inapoi indietro inapoi indietro guro bocca guro bocca guro bocca guro bocca inimo cuore inimo cuore inimo cuore inimo cuore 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 Bastancini Ibric de cafea Cafetiera Ciasco Tazca Ciasco Tazca Ciasco Tazza Ciasco Tazza Lumunare Candela Lumunare Candela Scoun Sedia Scoun Sedia Uolo Pentola Uolo Pentola Inapoi Indietro Inapoi Indietro Guro Bocca Guro Bocca Inimo Cuore Inimo Cuore Pantofi Pantofi Scarpe Pantofi Scarpe Betisoarele Bastancini Betisoarele Bastancini Ibric de cafea Cafetiera Ciasco Tazza Tazza Ciasco Tazza Patura Coperta Patura Coperta Patura Coperta Parinti Genitori Parinti Genitori Parinti Parinti Genitori Pantaloni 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 Sticlo Bicchiere Sticlo Bicchiere Sticlo Bicchiere Bicchiere Coltello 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 Cervezzel Tovagliolo Cervezzel Tovagliolo Cervezzel Tovagliolo Cervezzel Tovagliolo Panglico Nastro Panglico Nastro Panglico Nastro Panglico Nastro Farfurie Piatto Farfurie Piatto Farfurie Piatto Farfurie Piatto Lingurizzo Cucchiaio Lingurizzo Cucchiaio Lingurizzo Cucchiaio Lingurizzo Cucchiaio porto cancello porto cancello porto cancello porto cancello patura coperta patura coperta parinti genitori parinti genitori pantaloni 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 sticlo bicchiere sticlo bicchiere cucit coltello cucit coltello cervezzel tovagliolo cervezzel tovagliolo pan glico nastro pan glico nastro farfurie piatto farfurie piatto lingurizzo cucchiaio lingurizzo cucchiaio porto cancello porto cancello cura cintura cura cintura cura cintura cura cintura cura cintura castron ciotola castron ciotola castron ciotola spalator de vase lavastoviglie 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 spalator Bollitore Unghie della piccola Unghie del piede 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 Cuptor Forno Cuptor Forno Cuptor Forno. Cuptor. Forno. Hole. Sala. Hole. Sala. Hole. Sala. Hole. Sala. Frigider. Frigorifero. Frigider. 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 Frigorifero. Frigider. Frigorifero. Chiuveto. Lavello. Chiuveto. Lavello. Chiuveto. Lavello. Cura. Cintura. Cura. cintura, castron, ciotola, spalator de vase, lavastoviglie, spalator de vase, lavastoviglie, tigaie, padella, tigaie, padella, fierbotor, bollitore, unghie della piccior, unghie del piede, cuptor, forno, cuptor, forno, hall, sala, hall, sala, frigider, frigorifero, frigider, frigorifero, chiuveto, lavello, chiuveto, lavello, prajitor de pane, tostapane, prajitor de pane, tostapane, ombrello, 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 Show Dawff Calse Autoreggenti Show Dawff Calse Autoreggenti Show Dawff Calse Autoreggenti Show Dawff Cos de Gunoi Cestino Cos de gunoi Cestino Escharfo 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 sciarpa escharfo sciarpa ciascualarmo sveglia ciascualarmo sveglia ciascualarmo sveglia ciascualarmo sveglia pat letto pat letto pat letto pat letto tavan soffitto tavan soffitto tavan soffitto tavan soffitto pietane pettine pietane pettine pietane pettine pietane pettine cravato cravatta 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 ombrello ciorapi calze autoreggenti ciorapi calze autoreggenti cos de gunoi cestino cos de gunoi cestino escharfo sciarpa escharfo sciarpa ciascualarmo sveglia pat letto pat letto tavan soffitto pietane pettine pietane pettine cravato cravatta cravato cravatta tato padre tato padre tato padre tato padre prosop asciugamano prosop asciugamano prosop asciugamano prosop asciugamano lampo lampada lampo lampada lampo lampada camera utilitaro stanza utile camera utilitaro stanza utile perna cuscino perna cuscino perna cuscino foglio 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 raft mensola raft mensola raft mensola raft mensola cufor cufor il petto cufor il petto cufor il petto il petto oglindo specchio oglindo specchio specchio drum strada drum strada drum strada drum strada tato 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 padre prosop asciugamano prosop asciugamano lampo lampada lampo lampada perna camera utilitaro stanza utile camera utilitaro stanza utile perna cuscino perna cuscino fuè foglio fuè foglio raft mensola raft mensola cufor il petto cufor il petto oglindo specchio oglindo specchio drum strada drum strada pòdea pavimento pòdea pavimento pòdea pavimento pòdea pavimento pavimento magazin de bijuterii gioielleria magazin de bijuterii gioielleria magazin de bijuterii gioielleria magazin de bijuterii gioielleria frunte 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 sapone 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 periuta de denti spezzolino de denti periuta de denti spezzolino de denti periuta de denti periuta de denti spezzolino de denti borbie mento borbie mento borbie mento borbie mento ficato fai gato fai gato fai gato pasto de dinz dentifricio pasto de dinz dentifricio pasto de dinz dentifricio pasto de dinz dentifricio frutta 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 stomaco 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 podea pavimento podea pavimento magazin de bijuterii gioielleria magazin de bijuterii gioielleria frunte fronte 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 sapon sapone sapon sapone periuta de dinti periuta de dinti periuta de dinti periuta de dinti spazzolino de dinti borbie mento borbie mento ficato fegato Ficat Fegato Pasta de dins Dentifricio Pasta de dins Dentifricio Frut Frutta Frutta Stomac Stomaco Stomaco Sub sol Seminterrato Sub sol Seminterrato Sub sol Seminterrato Sub sol Seminterrato Mor Mela Mor Mela Mor Mela Mor mela sacco giacca sacco giacca sacco giacca sacco giacca sertar cassetto sertar cassetto sertar cassetto sertar cassetto corp corpo corp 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 banana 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 cuapso coscia cuapso coscia cuapso coscia cuapso castagna plomone acoperis tecto acoperis tecto sub sol seminterrato mela saco giacca sacco giacca certar cassetto corp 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 banana banana cuopso coscia cuopso coscia castan castagna castan castagna plomone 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 acoperis tetto acoperis tetto braț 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 la muia limone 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 capciuna fragola capciuna fragola pepe ne anguria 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 morcov carota morcov carota morcov carota morcov carota vonatò melanzana vonatò melanzana vonatò melanzana vonatò melanzana, ciuperco, fungo, ciuperco, fungo, ciuperco, fungo, ciappo, cipolla, ciappo, cipolla, ciappo, cipolla. cipolla, masore, pisello, masore, pisello, masore, pisello, masore, pisello, braț, braccio, braț, braccio, lămuie, limone, lămuie, limone, capciuna, fragola, capciuna, fragola, pepene, anguria, pepene, anguria, varzo, cavolo, varzo, cavolo, morcov, carota, morcov, carota, venato, melanzana, venato, melanzana, ciuperco, fungo, ciuperco, fungo, ciappo, cipolla, ciappo, cipolla, masore, pisello, masore, pisello, masore, pisello, cartof, patata, cartof, patata, cartof, patata, cartof, patata, alimente, cibo, alimente, cibo, alimente, cibo, alimente, cibo, cartof, patata, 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 Tortas Bonbuane Caramella Bonbuane Caramella Bonbuane Caramella Bonbuane Caramella Brunzo Formaggio Brunzo Formaggio Brunzo formaggio, bronzo, formaggio, poi, pollo, poi, pollo, poi, pollo, poi, pollo, uo, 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 u Latte Placinto Torta Placinto Torta Cartof Patata Alimente Cibo Paine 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 Tort Torta Tort Torta Bomboone Caramella Bomboone Caramella Brunzo Formaggio Brunzo Formaggio Pui Pollo Pui Pollo Pollo OU Uovo OU Uovo Latte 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 Placinto Torta Placinto Torta Fritturo Bistecca Fritturo Bistecca Fritturo Bistecca Fritturo Bistecca Apo Acqua Apo Acqua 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 Apo Acqua Acqua Fabrico Fabbrica Fabrico Fabbrico Fabrica Fabbrico Fabbrica Statie dei pompieri Caserma dei pompieri Statie dei pompieri Caserma dei pompieri Statie dei pompieri Caserma dei pompieri Spital Ospedale Spital Ospedale Spital ospedale spital ospedale piazzo mercato piazzo mercato piazzo mercato piazzo mercato creto gesso creto gesso creto gesso creto gesso museo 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 policist poliziotto polizist poliziotto polizist poliziotto polizist poliziotto fritturo, bistecca, fritturo, bistecca, apo, acqua, apo, acqua, fabbrico, fabbrica, fabbrico, fabbrica, stati e dei pompieri, caserma dei pompieri, spital, ospedale, spital, ospedale, piazzo, mercato, piazzo, mercato, creto, gesso, creto, gesso, museo, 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 polizist, poliziotto, polizist, poliziotto, ufficio postale, ufficio postale, ufficio postale, strado, strada, strado, strada, strada, strado, strada, falinar, lampione, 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 felinar, lampione, metro, metropolitana, metro, metropolitana, Metropolitana Cabina telefonica Teatro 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 Semafor Semaforo Semafor Semaforo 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 Magasine I negozi Magasine I negozi Magasine I negozi Magasine I negozi Friserie Barbiere Friserie Barbiere Friserie Barbiere Friserie Barbiere Magasine De Bon Buone Negozio Di Caramelle Magasine De Bon Buone Negozio Di Caramelle Magasine De Bon Buone Negozio Negozio Caramelle Magasine De Haine Negozio Di Vestiti Magasine De Haine Negozio Di Vestiti Magasine De Haine Negozio Di Vestiti Magasine Strado Strada Strado Strada Felinar Lampione Felinar Lampione Metro Metropolitana Metro Metropolitana Cabina telefonica Cabina telefonica Cabina telefonica Cabina telefonica Teatro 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 Semafor Semaforo Semafor Semaforo Magasine I negozi Magasine I negozi Friserie Barbiere Friserie Barbiere Magasin de bonboane Negozio di caramelle Magasin de bonboane Negozio di caramelle Magasin de haine Negozio di vestiti Magasin de haine Negozio di vestiti Magasin de peste Pescheria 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 Magasin de peste Pescheria Magasin de peste Pescheria Floraria Negozio di fiori Floraria Negozio di fiori Floraria Negozio di fiori Floraria Negozio di fiori Negozio di fiori Magasin de fructe Fruttivendolo Magasin de fructe Fruttivendolo Magasin de fructe Fruttivendolo Magasin de fructe Fruttivendolo Macellaria Macelleria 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 Magasin de animale Negozio di animali Magasin de animale Negozio di animali Magasin de animale Negozio di animali Magasin di animale Negozio di animali Magasin di pantofi Negozio di scarpe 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 Magasin di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Magasin di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi. Iarbo. Erba. Iarbo. Erba. Iarbo. Erba. Iarbo. Erba. Dal. Collina. Dal. Collina. Dal. Collina. Dal. Collina. Insulo. Isola. Insulo. Isola. Insulo. Isola. Magasin de peste Pescheria Magasin de peste Pescheria Floraria Negozio di fiori Floraria Negozio di fiori Magasin de fructe Fruttivendolo Magasin de fructe Fruttivendolo Macellaria Macelleria Magasin de animale Negozio di animali Magasin de animali Magasin de pantofi Negozio di scarpe Magasin de pantofi Negozio di scarpe Magasin de articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Di arbo erba, chiarbo, erba, dal, collina, dal, collina, insulo, isola, insulo, isola, lac, lagro, lac, lagro. Far, faro, far, faro, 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 Montagna Plivado Frutteto Plivado Frutteto Plivado Frutteto Plivado Frutteto Curcubeu Arcobaleno Curcubeu Arcobaleno Curcubeu Arcobaleno Curcubeu Arcobaleno Mare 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 Cielo Stazione Stazione Curent Ruscello Curent Ruscello Curent Ruscello Valle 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 Lack Lago Far Faro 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 Monte Montagna Monte Montagna Plivado Frutteto Plivado Frutteto Curcube Arcobaleno Curcube Arcobaleno Mare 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 Cer Cielo Cer Cielo Cielo Statia Stazione Statie Stazione Curent Ruscello Curent Ruscello Vale Valle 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 Onda Valle Onda Valle Onda Valle Onda Padura Boski Padura Boski Padura Boski Padura Boski Scuola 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 scuola, scuola, avion, aereo, avion, aereo, avion, aereo, avion, aereo, ballon, palloncino, ballon, palloncino, ballon, palloncino, ballon, palloncino, navo, nave, navo, nave, barca cu motor, motoscafo, dafin, baia, dafin, baia, dafin, baia, dafin, baia, dafin, baia, ponte, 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 nor, nube, nor, nube, nord, nube, nord, nube, val, onda, val, onda, pòdure, boschi, pòdure, boschi, scuola, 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 avion, aereo, avion, aereo, ballon, palloncino, ballon, palloncino, navo, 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 barcă cu motor, motoscafo, barcă cu motor, motoscafo, dafin, baia, dafin, baia, dafin, baia, pod, ponte, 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 nor, nube, nor, nube, porto, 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 barco, barca, barco, barca, barco, barca, barco, barca, barca autobus teleferico funivia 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 mașină auto mașină auto mașină auto maschino auto un motor de incendio autopunta un motor de incendio autopunta un motor de Incendium, autopompa, elicopter, elicottero, Helicopter, elicottero, elicottero, testified, motocicleto, motociclo, motocicletta paracadute paracadute barca cu punze barca a vela porto porto barca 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 auto un motor di incendio auto pompa un motor di incendio auto pompa helicotter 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 motocicletta motociclo motocicletta motociclo paracadute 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 barca cu punze barca a vela barca cu punze barca a vela navi navicella spaziale navicella spaziale navicella spaziale navicella navicella spaziale succo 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 submarine subtured submarine smart submarine Sottomarino Tren Treno Camion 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 Scounturotile Sedia rotelle Scounturotile Sedia rotelle Scounturotile Sedia rotelle Scounturotile Paese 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 Aeroporto Aeroporto Plagio Spiagge Plagio Spiagge Plagio Spiagge Plagio Spiagge Pestero Grotta Grotta Pestero Grotta Pestero Grotta Nava spaziale Navicella spaziale Navicella spaziale Navicella spaziale Succo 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 Submarine Sottomarino Submarine Sottomarino Tren Treno Tren Treno Camion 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 Scounturotile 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 Aeroport. Aeroporto. Plagio. Spiagge. Plagio. Spiagge. Pestero. Grotta. Pestero. Grotta. Stunco. Scogliera. Stunco. Scogliera. Stunco. Scogliera. Stunco. Scogliera. Entrare. Entrata. Entrare. Entrata. Entrare. Entrata. Stiagul de stiaguri. A sta porte bandiera? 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 A sta porte bandiera. Gimnazial. Palestra. Gimnaziale Palestra Gimnaziale Palestra Gimnaziale Palestra giungla sala de gimnastica, palestra della giungla, biblioteca, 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 biblioteca. biblioteca, camera de musico, sala da musica, celina, sedano, celina, sedano, celina, sedano, porumb, mais, porumb, mais, castravete, cetriolo, castravete, cetriolo, castravete, cetriolo, castravete, cetriolo, stunco, scogliera, stunco, scogliera, intrare, entrata, stagul de staguri, asta porta bandiera, stagul de staguri, asta porta bandiera, gimnazial, palestra, giungla sala de gimnastica, palestra della giungla, biblioteca, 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 camera de musico, sala de musica, sala de musica, sala de musica, celina, sedano, celina, sedano, porumb, mais, porumb, mais, castravete, cetriolo, castravete, cetriolo, poro, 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 pus, parum, поз, poro, campi, campo, punk, campo, Campo Salata verde Lattuga Dovliac Zucca Dovliac Zucca Dovliac Zucca Dovliac Zucca Ridicchie Ravanello Ridicchie Ravanello Ridicchie Ravanello Ridicchie Ravanello Roche, pomodoro, roche, pomodoro, roche, pomodoro, roche, pomodoro. Strugure, uva, strugure, uva, strugure, uva. Portocale, arancia, paro, pera, paro, pera, paro, pera. Pera, kurmal japonès, kaki, kurmal japonès, kaki, kurmal japonès, kaki. Taz, poro, taz, poro, camp. Campo, salata verde, lattuga, dovleac. Zucca, dovleac. Zucca, ridiche, ravanello. Ridiche, ravanello. Roche, pomodoro, roche, pomodoro. Strugure, uva, strugure, uva. Portocale, arancia, portocale. Arancia, paro, pera. Pera, paro, pera. Kurmal japonès, kaki. Kurmal japonès, kaki. Ananas, ananas. Ananas, ananas. ananas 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 bere birre bere birre bere birre bere birre und burro und burro und burro und burro kata café kata café kata café kata kata fursig biscotto fur sec biscotto fur sec biscotto fur sec biscotto inghiettata gelato inghiettata gelato inghiettata gelato omeleto frittata omeleto frittata omeleto frittata omeleto frittata stridia ostrica ostrica stridia ostrica stridia ostrica Salato, insalata, salato, insalata, salato, insalata, salato, insalata. Skoiko Pettine Skoiko Pettine Skoiko Pettine Ananas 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 Bere Birra Bere Birra Und Burro Und Burro Caffè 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 Fursic Biscotto Fursic Biscotto Iniettata Gelato Iniettata Gelato Omleto Frittata Omleto Frittata Stridia Ostrica Stridia Ostrica Salato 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 Inselata Inselata Skoiko Pettine Skoiko Pettine Pettine Zupo La minestra Zupo La minestra Zupo La minestra Zupo La minestra Cia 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 vino banco banca biserico chiesa biserico chiesa biserico chiesa biserico chiesa farmacia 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 magazine universale grande magazzino magazine universale grande magazzino magazine universale grande magazzino magazine universale grande magazzino bureau o uffici ufficio ufficio autobus scolar scuolabus la minestra la minestra tè vino banca banca biserico chiesa farmacia farmacia grande magazzino grande magazzino ufficio loc de parcare posteggio loc de parcare posteggio autobus scolar scuolabus autobus scolar scuolabus laborator de cercetare laboratorio di scienze laborator de cercetare laboratorio di scienze laborator de cercetare laboratorio di scienze laborator de cercetare pensulo Pennello. Pensulo. Pennello. Pensulo. Pennello. Legonare. Altalena. Legonare. Altalena. Piscina. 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 Salo de classo. Aula. Tabla descrisse. Levagna. Carte. Libro. Carte. Libro. Carte. Libro. Carte. Libro. Borsa del libro. Borsa del libro. Carte. Carte geografica. Carte geografica. Carte geografica. Carte geografica. Agriturismo. Fermo. Agriturismo. Fermo. Agriturismo. Fermo. Agriturismo. Laboratorio di scienze. Laboratorio di scienze. Pensulo. Pennello. Pensulo. Pennello. Legonare. Altalena. Legonare. Altalena. Piscina. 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 Salo de classo. Aula. Salo de classo. Aula. Tabla descrisse. Levagna. Tabla descrisse. Levagna. Carte. Libro. Carte. Libro. Pungo de corz. Borsa del libro. Pungo de corz. Borsa del libro. Carto. Carta geografica. Carto. Carta geografica. Fermo. Agriturismo. Fermo. Agriturismo. Profesor. Insegnante. Profesor. Insegnante. Profesor. Insegnante. Insegnante. Manual. Manuale. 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 Requisite scolare. Materiale scolastico. Requisite scolare. Materiale scolastico. Requisite scolare. Materiale scolastico. Materiale scolastico. Magasin de papetorie. Cartoneria? PIX. Sfera. PIX. Sfera. PIX. Sfera. Succo de portocale. Succo d'arancia. Bussole. Compasso. Bussole. Compasso. Bussole. Compasso. Pastel. Pastello. Pastel. Pastello. Pastel. Pastello. Radiero. Gomma per cancellare. Radiero. Gomma per cancellare. Radiero. Gomma per cancellare. Caillet. Taquino. Caillet. Taquino. Caillet. Taquino. Professor. Insegnante. Professor. Insegnante. Manual. Manuale. Manuale. Requisite scolare. Materiale scolastico. Requisite scolare. Materiale scolastico. Magasin de papetorie. Cartoleria? Magasin de papetorie. Cartoleria? PIX. Sfera. Sfera. PIX. Sfera. Succo de portocale. Succo de portocale. Succo de portocale. BUSSOLE. COMPASSO. BUSSOLE. COMPASSO. Pastel. Pastello. Pastel. Pastello Radiero Gomma per cancellare Radiero Gomma per cancellare Cayet Taquino Cayet Taquino Apicta Dipingere Apicta Dipingere Apicta Dipingere Apicta Dipingere Magazin de giocatori Negozio di giocattoli Magazin de giocatori Negozio di giocattoli Magazin de giocatori Negozio di giocattoli Negozio di giocattoli Hirtie Carta Hirtie Carta Hörtia Carta Stilou Penna Stilou Penna Stilou Penna Stilou Penna Crayon Matita Crayon Matita Crayon Matita Crayon Matita Crayon-cas Astuccio Crayon-cas Astuccio Crayon-cas Astuccio Crayon-cas Astuccio Rigla RIGHELLO FORBICI ANIMALE ORSO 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 HIPPOPOTAM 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 M founding CANGURO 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 LEO LEONE leo leone leo leone leo leone cammello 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 crocodile coccodrillo crocodile coccodrillo cerbo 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 elefante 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 volpe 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 ru fiume ru fiume girafo giraffa giraffo giraffa hipopotamo hippopotamo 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 kangur kanguro kangur kanguro Leo. Leone. Leo. Leone. Soprla. Lucertola. Soprla. Lucertola. Soprla. Lucertola. Soprla. Lucertola. Restaurant qu'autoservire. Cafetteria. Restaurant qu'autoservire. Cafetteria. Restaurant qu'autoservire. Cafetteria. Cafetteria. Pruno. Prugna. Pruno. Prunña. Pruno. Prunña. Ma è musso. Sìmbia Ma è muù tà Diapozitiv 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 Diapositiva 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 Magazin de cosmetice Negozio di cosmetici Pinguin Pinguino Pinguin Pinguino Pinguin Pinguino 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 Rhinocer Rhinoceronte Rhinocer Rhinoceronte Rhinocer Rhinoceronte Rhinocer Rhinoceronte Sciarpe Serpente Sciarpe Serpente Sciarpe Serpente Sciarpe Serpente Vemverizzo Scogliattolo Vemverizzo Scogliattolo Vemverizzo Scogliattolo Vemverizzo Scogliattolo Sciopurlo Lucertola Cioprla Lucertola Cafetteria Cafetteria Pruna Prugna Pruna Prugna Maemuzza Scimmia Maemuzza Scimmia Diapositiva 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 Magazin de Cosmetice Negozio di Cosmetici Magazin de Cosmetice Negozio di Cosmetici Pinguin Pinguino Pinguin Pinguino Rinocer Rinoceronte Rinoceronte Rinocer Rinoceronte Rinoceronte Sciarpe Serpente Sciarpe Serpente Vavarizzo Scogliattolo Vavarizzo Scogliattolo Tigru Tigre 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 Tigru Tigre Tigru Tigru Tigre Laboratorio Linguistico Laboratorio Linguistico Laboratorio Linguistico Laboratorio Linguistico Laboratorio Linguistico Linguistico Laboratorio Linguistico tartaruga lupo lupo toro pisico gatto pisico gatto pisico gatto pisico gatto gagico pulcino gagico pulcino gagico pulcino muta muta quina cane cuina cane cuina cane cuina cane mugar asino tigre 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 laboratorio linguistico laboratorio linguistico laboratorio linguistico testuasa tartaruga testuasa tartaruga lupo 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 sforzo mc RATSO HANJATRA RATSO HANJATRA RATSO HANJATRA RAZO HANJATRA AGRICULTOR CONTADINO AGRICULTOR CONTADINO AGRICULTOR CONTADINO AGRICULTOR CONTADINO BRUASCO RANA BRUASCO RANA BRUASCO RANA BRUASCO RANA CAPRO CAPRA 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 CALINO GALLINA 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 CAL CABALLO cal cavallo pissoi gattino pissoi gattino pissoi gattino pissoi gattino šoreje topu šorejje topu šorejje topu šorejje topu burk maiale burk mayale burk maiale burk Maiale Coniglio Razzo Hanatra Razzo Hanatra Agricultor Contadino Bruasca Rana Capra Capra Capro Capra Gallina Gallina Cal Cavallo Cal Cavallo Bisoi Gattino Bisoi Gattino Suarege Topo Suarege Topo Burk Maiale Burk Maiale Iepure Iepure Coniglio Iepure Coniglio Pecora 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 Cazzo Cocos Cazzo Cocos Cazzo Posseri Uccelli Posseri Uccelli Posseri Uccelli Posseri Uccelli Boots Pipistrello Boots Pipistrello Boots Pipistrello Pipistrello Cuaro Corbo Cuaro Corbo Cuaro Corbo Cuaro Corvo Vultor Aquila Vultor Aquila Vultor Aquila Vultor Aquila Bufnizzo Gufo Bufnizzo Gufo Bufnizzo Gufo Bufnizzo Gufo Papagall Peppagallo Papagall Peppagallo Papagall Peppagallo Papagall Peppagallo Vrabie Passero Vrabie Passero Vrabie Passero Vrabie Passero Pecora Pecora Curcan Pecchino Curcan Pecchino Cocos Cazzo Cocos Cazzo Posseri Uccelli Posseri Uccelli Boots Pipistrello Boots Pipistrello Ciuaro Corbo Ciuaro Corbo Vultur Aquila Vultur Aquila Bufnizzo Gufo Bufnizzo Gufo Pappagal Pappagallo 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 Vrabie Passero Vrabie Passero Paragallo Cigno Labodo Cigno Labodo Cigno Labodo Cigno aiunghiti. ingoiare. aiunghiti. ingoiare. picchio. picchio. soim. falco. soim. falco. soim. falco. cuc. cuculo. cuc. cucula. cuc. cucula. cuc. cuim. nido. cuim. nido. struzzo. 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 pavone. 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 cing. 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 aunghiti. ingoiare. ingoiare. ciocanituare. picchio. ciocanituare. picchio. soim. falco. soim. falco. cuc. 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 cuim. nido. cuim. nido. struzzo. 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 porumbel. piccione. porumbel. piccione. pavone. pavone. poun. pavone. insecte. insetti. insecte. insetti. congelare. congelamento. congelare. congelamento. congelare. congelamento. congelare. Congelamento Formico Formica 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 Fluture Farfalla Fluture Farfalla Fluture Farfalla Fluture Farfalla Greyer Cicala Greyer Cicala Greyer Greyer Cicala Rock the room Gambero Rock the room Gambero Rock the room Gambero Rock the room Gambero Libelula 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 Rumo Lombrico Rum Rum Lombrico Rum Lombrico Rum Lombrico Asburà Volare Asburà Volare Asburà Volare Asburà Volare Locusto Cavalletta Locusto Cavalletta Locusto Cavalletta Locusto Cavalletta Buburuso Cocinella Buburuso Cocinella Buburuso Cocinella Buburuso Cocinella Congelare Congelamento Congelare Congelamento Fornico Formica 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 Fluture Farfalla Fluture Farfalla Grazie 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 Lombrico Asburà Volare Asburà Volare Locusto Cavalletta Locusto Cavalletta Buburuso Coccinella Buburuso Coccinella Zanzar Zanzara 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 Collugarizo Mantide religiosa Collugarizo Mantide religiosa Collugarizo Mantide religiosa Collugarizo Mantide religiosa Lumaca Pojanzen Ragno Pojanzen Ragno Pojanzen Ragno Pojanzen Ragno Lingou Rospo Lingou Rospo Lingou Rospo Lingou Rospo Animale marine Animali marine Animali marine Animali marine Animale marine Animali marine Animale marine Animali marini Zipar Anguilla Zipar Anguilla Zipar Anguilla Zipar Medusa Medusa Meduso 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 Medusa Comar Aragosta Comar Aragosta Pumar Aragosta Pumar Aragosta Karacatizo Polpo Karacatizo Polpo Karacatizo Polpo Karacatizo Polpo Zanzar Zanzara Zanzar Zanzara Kolugarizo Mantida religiosa Kolugarizo Mantida religiosa Melek Lumaca Melek Lumaca Pojanzen Ragno Pojanzen Ragno Lingou Rospo Lingou Rospo Animale marine Animali marini Animale marine Animali marini Zipar Anguilla Zipar Anguilla Meduso Medusa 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 Pumar Aragosta Pumar Aragosta Karacatizo Polpo Karacatizo Polpo Sigilio Focco Fota Sigilio Focco Fota Sigilio Focco Fota Sigilio Focco Fota Alge Alga marina Alge Alga marina Alge alga marina, alge, alga marina, retin, squalo, retin, squalo, retin, squalo, calamar, calamaro, calamar, calamaro, calamar, calamaro, calamar, calamaro, stea de mare, stella marina, stea de mare, stella marina, stea de mare, stella marina, brusca testuosa, tartaruga, brusca testuosa, tartaruga, balena, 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 flor, fiori, flor, fiori, flor, fiori, soffran, croco, soffran, croco, soffran, croco. zarnacadea, narciso, zarnacadea, narciso, zarnacadea, narciso, zarnacadea, narciso, zigilio, foca, foca, alge, alga marina, alge, alga marina, retin, squalo, retin, squalo, calamar, calamaro, calamar, calamaro, stea de mare, stella marina, stea de mare, stella marina, druasca testoasa, tartaruga, balena, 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 flori, fiori, flori, fiori, soffran, croco, soffran, croco, zarnacadea, narciso, zarnacadea, narciso, popadie, dente di leone, popadie, dente di leone, popadie, dente di leone, popadie, dente di leone, crin, ghilio, crin, ghilio, tre frats potazzi, viola del pensiero, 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 tranda fir, rosa, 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 fluare a suare lui, girasole, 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 lalea, tulipano, lalea, tulipano, spazio, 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 strain, alieno, strain, alieno, alieno cometa cometa constellazione constellazione dente di leone dente di leone griglio griglio viola del pensiero rosa flora soarelui girasole lalea tulipano spazio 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 strain alieno strain alieno cometa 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 constellazione costellazione constellatie costellazione pomunt terra pomunt terra pomunt terra pomunt terra mart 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 mercur mercur mercurio mercur mercurio mercur mercur mercurio Via Lattea. Luna. Nettuno. Nettuno. Stalla del Nord. Stalla del Nord. Pluton. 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 Rakieto. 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 Radzo. Navetta spatiale. Space Shuttle. Navetta spatiale. Space Shuttle. Navetta spatiale. Space Shuttle. Navetta spatiale. Space Shuttle. Pamunt. Terra. Pamunt. Terra. Marte. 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 Mercur. Mercurio. Mercur. Mercurio. Cale a Lattea. Via Lattea. Cale a Lattea. Via Lattea. Luna. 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 Nettuno. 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 Staua Nordului. Stella del Nord. Staua Nordului. Stella del Nord. Staua Nord. Plutone. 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 Rakieto. Razzo. Rakieto. Razzo. Navetta spatiale. Space Shuttle. Navetta spatiale. Space Shuttle. Staua. Stella. Sta. Stella. Sta. Stella. Sole. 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 Vreme Tempo meteorologico Vreme Tempo meteorologico Vreme Tempo meteorologico Vreme Tempo meteorologico Noros Nuvoloso Noros Nuvoloso Noros Nuvoloso Noros Nuvoloso. Rece. Freddo. Rece. Freddo. Rece. Freddo. Cezzos. Nebbioso. Cezzos. Nebbioso. Cezzos. Nebbioso. Cezzos. Nebbioso. Fierbinte. Caldo. Fierbinte. Caldo. Fierbinte. Caldo. Fulger. Fulmine. Fulger. Fulmine. Fulger. Fulmine. Fulger. Fulmine. Ploios. Piovoso. Ploios. Piovoso. Ploios. Piovoso. Ploios. Piovoso. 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 Suare Sole Vreme Tempo meteorologico Vreme Tempo meteorologico Noros Nuvoloso Noros Nuvoloso Recce Freddo Recce Freddo Cezzos Nebbioso Cezzos Nebbioso Fierbinte Caldo Fierbinte Caldo Fulger Fulmine Fulger Fulmine Ploios Piovoso Ploios Piovoso Acoperit Cu zăpadă Neboso Acoperit Cu zăpadă Neboso Furtunos Tempestoso Furtunos Tempestoso Furtunos Tempestoso Furtunos Tempestoso Însorit O soleggiato Însorit O soleggiato Însorit O soleggiato Însorit O soleggiato Cald Caldo Cald Caldo Cald Caldo Cald Caldo Bătut Dău înturi Ventoso opot proprietary Dău înturi Vântu Ventoso Bătut nib mundane cliche ventoso eü now gennaio eänew aria gennaio eänew aria gennaio gennaio februari febbraio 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 februarie, febbraio, martie, marzo, martie, marzo, martie, marzo. Aprilie, aprile, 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 mai, potrebbe, mai, potrebbe, mai. potrebbe giugno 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 furtunos tempestoso furtunos tempestoso insorito soleggiato insorit soleggiato caldo caldo bătut de vânturi ventoso bătut de vânturi ventoso ianuarie gennaio ianuarie gennaio februarie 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 martie marzo martie marzo aprilie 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 aprile mai potrebbe mai potrebbe junia giugno junia giugno iulia luglio iulia luglio iulia luglio iulia luglio septembrie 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 Ottobre Noiembrie Novembre Noiembrie Novembre Noiembrie Novembre Noiembrie Novembre Decembrie Dicembre Decembrie Dicembre Decembrie Dicembre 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 Zì Giorno Zì Giorno Zì Zì Giorno Settimana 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 Domenico Domenica Domenico Domenica Domenico Domenica Domenico Domenica Lugni lunedì martedì martedì giulio settembre settembre ottobre novembre novembre dicembre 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 domenica luni lunedì luni lunedì marzi martedì martedì mercoledì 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 gioi giovedì gioi giovedì gioi giovedì gioi giovedì Venerdì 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 Sabato Primavera Primavera Varo Estate Varo Estate Varo Estate Varo Inverno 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 Mercoledì Giovedì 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 Venerdì Venerdì Primavera Pandora 있다 Ander Autunno Jarno Inverno Sport Gsco Oca Futball Calcio Football Calcio Calcio Football Calcio Ballet Balletto Ballet Balletto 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 Basket Pellacanestro Basket Pellacanestro Basket Pellacanestro Basket Pellacanestro Box Boxe Box Boxe Box Boxe, boxe, boxe. Ciclismo, ciclismo. Ciclismo, ciclismo, ciclismo. Ciclismo, ciclismo. PESCUIT, pesca. PESCUIT, pesca. pesca, pescuit, pesca, pescuit, pesca, hockey peggiata, a occhi su ghiaccio, hockey peggiata, a occhi su ghiaccio, tennis de massa, ping pong, tennis de massa, ping pong, rugby, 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 Andare in barca Andare in barca Calcio Balletto Balletto Basket Pellacanestro Boxe Ciclismo Pesca Pesca Rugby Rugby Navigazione Andare in barca Navigazione Andare in barca Patinare Patinando Patinare Patinando Patinare Patinando Patinare Ski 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 Pesca Ski Si Ski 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 Nessun pallavolo ridicare de grottoz sollevamento pesi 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 lupta libere lotta lupta libere lotta lupta libere lotta, l'uptel libere, lotta, giucori, giocattoli, giucori, giocattoli, giucori, giocattoli, giucori, giocattoli, bloc, bloccare, bloc, bloccare. bloc, bloccare, bloc, bloccare, carduti, carte, carduti, carte, carduti, carte, popuscio, bambola, popuscio, bambola, popuscio, bambola, popuscio, bambola, patinai, patinando, patinai, patinando, schi, sciare, schi, sciare, not, nuoto, not, nuoto, volei, pallavolo, volei, pallavolo, ridicore dei grottozzi, sollevamento pesi, ridicore dei grottozzi, sollevamento pesi, l'uptel libere, lotta, l'uptel libere, lotta, giucori, giocattoli, giucori, giocattoli, bloc, bloccare, bloc, bloccare, bloccare, carduti, carte, carduti, carte, popuscio, bambola, popuscio, bambola, manuscio, guanto, manuscio, guanto, manuscio, guanto, manuscio, guanto, puzzle, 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 puzzle asari guarda saltare la corda saltare la corda saltare la corda asari guarda saltare la corda aquilone aquilone Zmeu Aquilone Zmeu Aquilone Minge de football Palla da calcio Minge de football Palla da calcio Minge de football Minge de football Palla da calcio Ursulez Orsacchiotto di peluscia Ursulez Orsacchiotto di peluscia Ursulez Orsacchiotto di peluscia Ursulez Orsacchiotto di peluscia Albino Ape Albino Ape Albino Ape Albino Ape Jucărie arma Pistola giocattolo Giucărie arma Pistola giocattolo Giucărie arma Pistola giocattolo Giucărie arma Pistola giocattolo Pistol de apo Pistola d'acqua Pistola d'acqua Tuaggio Conchiglia Manucio Guanto Puzzle Puzzle A sarii cuarda Saltare la corda Zmeu Aquilone Minge de fotbal Palla de calcio Ursuleț Orsacchiotto di peluși Albino Ape Pistola giocattolo Pistola giocattolo Pistola d'acqua Pistola d'acqua Toaggio Conchiglia Toaggio Conchiglia Delfin Delfino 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 TV e filme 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 Instrumente Strumenti Instrumente Strumenti Instrumente Strumenti Instrumente Strumenti Accordeon Fisermonica Castagnete Nacchere Castagnete Nacchere Castagnete Nacchere Castagnete Nacchere Violoncel Violoncello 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 Cor Coro Cor Coro Coro Tobe Batteria Tobe Batteria Tobe Batteria Tobe Batteria Flaut Flauto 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 Chitarra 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 Delfin Delfino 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 Te veci filme TV e filme Te veci filme TV e filme Instrumente Strumenti Instrumente Strumenti Accordeon Fisarmonica Accordeon Fisarmonica Castaniete Nacchere Castaniete Nacchere Violoncello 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 Coro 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 Tobe Batteria Tobe Batteria Flauto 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 Chitarra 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 Musicuzo Armonica Musicuzo Armonica Musicuzo Armonica Musicuzo Armonica Harpo Arpa Harpo Arpa Harpo Arpa Harpo Arpa Tamburino Tamburello Tamburino Tamburello Tamburino Tamburello Tamburino Tamburello Triunghi Triangolo Triunghi Triangolo Triunghi Triangolo Triunghi Triangolo Trompeta Tromba Trompeta Tromba Trompeta Tromba Trompeta Tromba Viuaro Violino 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 Occupati Occupazioni Occupati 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 Attrice Krainik Annunciatore Krainik Annunciatore Krainik Annunciatore Krainik Annunciatore Musicuzzo Armonica Musicuzzo Armonica Harpo Arpa Harpo Arpa Tamburino Tamburello Tamburino Tamburello Triunghi Triangolo Triunghi Triangolo Trompeta Tromba Trompeta Tromba Viuaro Violino Violino Xilofono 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 Occupazzi Occupazioni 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 Architetto Brutar Panettiere Brutar Panettiere Brutar Panettiere Brutar Panettiere Freezer Barbiere Freezer Barbiere Freezer Barbiere Freezer Barbiere Mocelar Macellaio Mocelar Macellaio Mocelar Macellaio Mocelar Macellaio Tomplar Falegname Tomblar Falegname Tomblar Falegname Tomblar Falegname Caricaturist Caricaturist Disegnatore Di fumetti Caricaturist Disegnatore Di fumetti Caricaturist Disegnatore Di fumetti Caricaturist Di fumetti Pupazzo di neve Gigante Compositor Compositore Bucatare Cucinare Bucatare Cucinare Bucatare Cucinare Architetto Architetto Brutar Panettiere Brutar Panettiere Freezer Barbiere Freezer Barbiere Macellare Macellaio Macellare Macellaio Templar Falegname Templar Falegname Caricaturist Disegnatore di fumetti Caricaturist Disegnatore di fumetti Onde zapada Pupazzo di neve Onde zapada Pupazzo di neve Gigant Gigante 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 Ballerino Dansator Ballerino Ballerino Primul Aldo e là Secondo Aldo e là Secondo Aldo e là Secondo Altre e là Terzo Altre e là Terzo Altre e là Altre e là Terzo Al patrula Il quarto Al patrula il quarto al patrula il quarto al patrula il quarto a cincia quinto a cincia quinto a cincia quinto a cincia quinto intreg totale intreg totale intreg totale intreg totale conducator auto autista conducator auto autista conducator auto autista conducator auto autista Ingegnere Esploratore Ballerino Primul Primo Al doi là Secondo Al doi là Secondo Al tre là Terzo Al tre là Terzo Al patrula Il quarto Al patrula Il quarto A cincia Quinto A cincia Quinto Intreg Totale Intreg Totale Conducator auto Autista Conducator auto Autista Ingegner Ingegnere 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 Pompiere pescar pescatore pescar pescatore pescatore pescar pescatore Numerele Bocan Droghiere Bocan Droghiere Bocan Droghiere Bocan Droghiere Kasniko Casalinga Kasniko Casalinga Kasniko Kasalinga Kasniko Kasalinga Giudicator Giudice Giudicator Giudice Giudicator Giudice Giudicator Giudice Avocat Avocato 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 Musician Musicista Musician Musicista Musician Musicista Musician Musicista Assistant Medical Infermiera Assistant Medical Infermiera Assistant Medical Infermiera Assistant Medical Infermiera Fotografo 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 Pompiere Pescar Pescatore Numerele Numeri Numerele Numeri Bocan Droghiere Bocan Droghiere Kasniko Casalinga Kasniko Casalinga Giudecator Giudice Avocat Avocato Avocat Avocato Musician Musicista Musicista Asistent medical Infermiera Assistant medical Infermiera Fotografo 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 Polizist Poliziotta Polizist Poliziotta Polizist Poliziotta Poliziotta postage, postino professor, professore professor, professore professor, professore professor, professore soldat, soldato soldat, soldato soldat, soldato soldat, soldato funzionar public, pubblico ufficiale funzionar public, pubblico ufficiale funzionar public, pubblico ufficiale funzionar public, pubblico ufficiale savant studioso savant studioso savant studioso savant studioso om destinta scienziato om destinta scienziato om destinta scienziato om destinta scienziato secretar secretario secretar segretario secretar segretario secretar segretario contorazzo cantante contorazzo cantante contorazzo cantante contorazzo cantante croitor, sarto, croitor, sarto, croitor, sarto, croitor, sarto, polizist, poliziotto, poliziotto, postas, postino, postas, postino, professor, professore, professor, professore, soldat, soldato, soldato, funzionar public, pubblico ufficiale, funzionar public, pubblico ufficiale, savant, studioso, savant, studioso, um destinta, scienziato, um destinta, scienziato, secretar, secretario, secretar, secretario, contorazzo, cantante, contorazzo, cantante, croitor, sarto, croitor, sarto, violonist, violonista, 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 Chi è il nerizzo? Cameriera Chi è il nerizzo? Cameriera Chi è il nerizzo? Chi è il nerizzo? Cameriera Mungitor Lavoratore Mungitor Lavoratore Mungitor Lavoratore Mungitor lavoratore colorate colori colorate colori colorate colori colorate colori Negru, nero, negru, nero, negru, nero, albastru, blu. Albastru, blu, maro, marrone, maro, marrone, maro, marrone, maro, marrone. Maro, marrone, aur, oro, aur, oro, aur, oro. Grigio Violonist Violinista Chielner Cameriere Chielner Cameriere Chielnerizzo Cameriera Chielnerizzo Cameriera Mungitor Lavoratore Mungitor Lavoratore Colorate Colori Colorate Colori Negru Nero Negro Nero Albastro Blu Albastro Blu Maro Marrone Maro Marrone Auro Oro Auro Oro Grigio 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 Verde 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 Rose Rosa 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 Rose Rosa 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 Ros Violet Viola Violet viola violet viola violet viola rosso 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 talp bianca talp bianca talp bianca talp bianca galben giallo galben giallo galben giallo galben gianca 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 cerco cerchio con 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 cubo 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 verde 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 rose rosa rose rosa violet viola violet rosa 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 forme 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 cerco cerchio cerco cerchio con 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 cubo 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 linea curva linea curva linea curva linea curva Linia curvata. Linia curva. Cilindro. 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 Diamant. Diamante. Diamant. Diamante. Diamant. diamante ellipse parallelogram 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 Piramide Piramide Samicerchio Samicerchio Sfero Sfera Sfera Linie dreapta Diamant Diamant Diamante Ellipse Ellipse Parallelogram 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 Paramido Piramide Semicerchio SEMICERCHIO SFERO SPIRALA LINIE DREAPTA RETTA LINIE DREAPTA RETTA LINEA SIGZAG LINEA SIGZAG Punct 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 Punto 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 Unghi Angolo Ungh Angolo Ungh Angolo Angolo Centro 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 onorelzime altezza onorelzime altezza onorelzime altezza onorelzime altezza adoncime profondità adoncime profondità adoncime profondità adoncime profondità lozime larghezza lozime larghezza lozime larghezza lozime Larghezza Centimetro Metru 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 Linea Zigzag Linea Zigzag Linea Zigzag Punct Punto Punct Punto Unghi Angolo Unghi Angolo Centru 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 Unolzime Altezza Unolzime Altezza Adoncime Profondità Adoncime Profondità Lozime Larghezza Larghezza Lozime Larghezza Millimetru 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 Centimetru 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 Metru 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 Kilometru chilometro chilometro piccioare piccioare tromanciere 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 milo miglio miglio litro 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 libra libra uno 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 due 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 tre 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 chilometro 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 piccioare piedi piccioare piedi tromanciere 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 oncia libra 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 uno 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 due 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 tre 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 patru quattro patru quattro patru quattro patru quattro cinci cinque cinci cinque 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 chasse sei chasse sei chasse sei chasse sei šapte sette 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 opt otto otto opt otto opt otto nove nove zece dieci zece dieci zece dieci zece dieci o jumatate metà o jumatate metà o jumatate metà o jumatate metà sfert trimestre sfert trimestre sfert o treime un terzo o treime un terzo o treime un terzo o treime un terzo patru quattro patru quattro cinci cinque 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 chasse sei chasse sei siapte sette siapte sette opt otto opt nove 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 zece dieci zece dieci o jumatate metà o jumatate metà sfert trimestre trimestre sfert trimestre o treime un terzo o treime un terzo due terzi due terzi due terzi due terzi due terzi 2 terzi Sottime Centesimo Sottime Centesimo Sottime Centesimo Sottime Centesimo 2 a 10 si 1 Ventunesimo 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 Ossuto Cento Ossuto Cento Ossuto Cento Ossuto Cento Omie Mille Omie Mille Omie Mille Omie Mille 10.000 10.000 10.000 10.000 10.000 10.000 10.000 10.000 100.000 100.000 100.000 100.000 100.000 100.000 100.000 Le quantità Un sacco di patatine Un sacco di patatine Due terzi Soutime Centesimo Soutime Centesimo Ventunesimo O Souto Cento O Mie Mille Zecemi Diecimila Zecemi Diecimila Un milion Un milione Un milione Un milione O Soutade Milioane Cento milioni O Soutade Milioane Cento milioni Cantitati Le quantità Cantitati Le quantità Un sacco di getoane Un sacco di patatine Un sacco di patatine O Tabletta de cioccolata Una tavoletta di cioccolato O Tabletta de cioccolata Una scatola di fiammiferi O Cutie de chibrituri Una scatola di fiammiferi O Cutie de bere Una lattina di birra O Cutie de bere Una lattina di birra O Cutie de bere Una lattina di birra O ceasca di caffè Una Tazza di caffè Un pahar cu lapte un bicchiere di latte, un pachar culapte, un bicchiere di latte, un pachar culapte, un bicchiere di latte, farmacist, farmacista, farmacist, farmacista. Un borcante gem, un barattolo di marmellata, un borcante gem, un barattolo di marmellata, un borcante gem, un barattolo di marmellata, un paio di pantaloni, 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 un paio di pantaloni Un paio di pantaloni, un paio di scarpe, un paio di scarpe, un pezzo di torta, un pezzo di torta, un pezzo di torta, una tavoletta di cioccolato, una scatola di fiammiferi, una lattina di birra, una lattina di birra, una tazza di caffè, un pahar cu lapte, un bicchiere di latte, un barattolo di marmellata, un paio di pantaloni, un paio di pantaloni, un paio di scarpe, un paio di scarpe, un pezzo di torta, un pezzo di torta, un affitto di pane, un affitto di pane, un affitto di pane, un affitto di pane, o felie di pane, un affitto di pane, un affitto di pane, un affitto di pane, un tempo, tempo tempo argento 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 orologia cucu minuto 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 ora diminazzo mattina diminazzo mattina diminazzo mattina diminazzo mattina precedinte presidente precedinte presidente precedinte presidente precedinte presidente dupamiazza pomeriggio dupamiazza pomeriggio dupamiazza pomeriggio dupamiazza pomeriggio saro sera saro sera saro sara Sero Sera Ophelia de paine Una fitte di pane Ophelia de paine Una fitte di pane Timp Tempo Timp Tempo Argento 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 Ciascucuc Orologia cucu Ciascucuc Orologia cucu Minut Minuto Minut Minuto Ora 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 Diminazzo Mattina Diminazzo Mattina Precedinte Presidente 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 Dupamiaza Pomeriggio Dupamiaza Pomeriggio Sero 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 Sera Dpargo D koş Sero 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 attacks Sireno. Sirena. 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 Mumia. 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 Unicorno Vampir Vampiro Vampir Vampiro Vampir Vampiro Vrogituare Strega Vrogituare Strega Vrogituare Strega Vrogituare Strega Emozie Emozione Emozie Emozioni Emozie Emozioni Emozie Emozione Speriat Impaurito Speriat Impaurito Speriat Impaurito Speriat Impaurito Noapter Notte Noapter Notte Balaur Drago Balaur Drago Fantomo Fantasma Fantomo Fantasma Sireno Sirena Sireno Sirena Mumie Mumia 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 Inorog Unicorno Inorog Unicorno Vampir Vampiro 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 Vraugitoare Strega Vraugitoare Strega Emozie Emozione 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 Speriat Impourito Speriat Impourito Amuzat Divertito Amuzat Divertito Amuzat Divertito Amuzat Divertito Furios Arrabbiato Furios Arrabbiato Furios Arrabbiato Furios Arrabbiato Bina Dispus Allegro Bina dispus. Allegro. Encantat. Contentissimo. Encantat. Contentissimo. Encantat. Contentissimo. Encantat. Contentissimo. Desamogit. Deluso. Desamogit. Deluso. Desamogit. Deluso. Desamogit. Deluso. Fericit. Contento. Fericit. Contento. Fericit. Contento. Fericit. contento singuratic solitario singuratic solitario singuratic singuratic solitario nebun pazzo nebun pazzo nebun Pazzo Nebun Pazzo Bijutier Gioieliere Bijutier Gioieliere Bijutier Gioieliere Bijutier Gioieliere Mondru Orgoglioso Mondru Orgoglioso Mondru Orgoglioso Mondru Orgoglioso Amuzat Divertito Amuzat Divertito Furios Arrabiato Furios Arrabiato Bine dispus Allegro Bine dispus Allegro Encantat Contentissimo Encantat Contentissimo Desamogit Deluso Desamogit Deluso Fericit Contento Fericit Contento Singuratic Solitario Singuratic Solitario Nebun Pazzo Nebun Pazzo Pazzo Bijutier Gioieliere Bijutier Gioieliere Mondru Orgoglioso Mondru Orgoglioso Trist Triste Trist Triste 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 Satisfacut Soddisfatto Satisfacut Soddisfatto Satisfacut Soddisfatto Satisfacut Soddisfatto Timid Timid Timido Timid Timido Timid Timido Timid Timido Uimit, sorpreso, Uimit, sorpreso, Uimit, sorpreso, Sospicioso, Sospetto, Sospicioso, Sospetto, Sospicioso, Sospetto, Sospicioso, Sospetto, Ingrigiorat, Preoccupato, Ingrigiorat, Preoccupato, Pauzo, Rompere, Apel, Chiamata, Apel, Chiamata, Apel, Chiamata, Apel, Chiamata, Transporta, Trasportare, Trasportare, Transporta, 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 Transportare, Catturare Trist Satisfacuto Timido Uimit Sorpreso Suspicios Sospetto Îngrijorat Preocupato Pauză Rompere Apel Chiamata Apel Chiamata Transporta Transportare Transporta Transportare Captură Capturare Captură Capturare Îmbroțișare Abraccio Îmbroțișare Abraccio Îmbroțișare Abraccio Îmbroțișare Abraccio Bate Aplaudire Bate Aplaudire Bate Aplaudire bate applaudire aurca scalata aurca scalata aurca scalata aurca scalata nerobdator ansioso nerobdator ansioso nerobdator ansioso nerobdator ansioso conduce guidare conduce guidare conduce guidare conduce guidare lovit colpire lovit colpire lovit colpire lovit colpire deține tenere deține tenere deține tenere deține tenere asari saltare asari saltare asari saltare asari saltare uite uite guarda uite guarda uite guarda uite guarda cauta cercare cauta cercare cauta cercare cauta cercare Imbrotișare Abraccio Imbrotișare Abraccio Bate Aplaudire Bate Aplaudire A urca Scalata A urca Scalata Nerobdator Ansioso Nerobdator Ansioso Conduce Guidare Conduce Guidare Lovit Colpire Lovit Colpire Deține Tenere Deține Tenere Asari Saltare Asari Saltare Uite Guarda Uite Guarda Cauta Cercare Cauta Cercare Vittorio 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 Lua Prendere Lua prendere prendere arunca gettare arunca gettare arunca gettare arunca gettare attingere toccare attingere toccare attingere toccare attingere toccare murdar sporco murdar sporco murdar sporco murdar sporco inchis chiuso inchis chiuso inchis chiuso inchis chiuso deschis aperto deschis aperto deschis aperto deschis aperto mer spejos camminare mer spejos camminare mer spejos camminare mer spejos camminare spalare lavaggio spalare lavaggio spalare lavaggio spalare lavaggio sbucciare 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 vittoria vittoria luar prendere luar prendere arunca gettare arunca gettare atingere toccare atingere toccare mudar sporco mudar sporco inchis chiuso inchis chiuso deschis aperto deschis aperto mers pe jos camminare mers pe jos camminare spalare lavaggio spalare lavaggio pielizzo sbucciare pielizzo sbucciare difficile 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 curat pulito gioca giocare giocare trage tirare trage tirare trage tirare apăsați spingere apăsați spingere apăsați spingere apăsați spingere apunere mettere apunere mettere apunere mettere apunere mettere citit legere citit legere citit legere citit legere Colotorie. Giro. Allerga. Correre. Allerga. Correre. Allerga. Correre. Allerga. Correre. Naviga. Vela. Naviga. Vela. Naviga. Vela. Naviga. Vela. Difficile. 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 Curat. Pulito. Curat. Pulito. Joaca. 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 Trage. Tirare. Trage. Tirare. Apasati. Apasati. Spingere. Apasati. Spingere. Apune. Mettere. Apune. Mettere. Citit. Legere. Citit. Leggere. Leggere. Colotorie. Giro. Colotorie. Giro. Allerga. Correre. Allerga. Correre. Naviga. Vela. Vela. Naviga. Vela. Sgurrieturo. Grassiare. Sgurrieturo. Grassiare. Sgurrieturo. Grassiare. Grassiare. vedere vedere spectacol mostrare spectacol mostrare cantare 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 sta sedersi sta sedersi sta sedersi dormi dormire dormi dormire dormi dormi dormire agrafo schiocco agrafo schiocco agrafo schiocco polvese fissare polvese fissare polvese fissare polvese fissare a face cu occhiul occhialino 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 scrive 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 scrivi sgurriatura graffiare sgurriatura graffiare vedea vedere vedea vedere spectacol mostrare spectacol mostrare cânta cantare sta sedersi sta sedersi dormi dormire dormi dormire agrafo schiocco agrafo schiocco polvese fissare polvese fissare a face cu occhiul occhiolino a face cu occhiul occhiolino scrive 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 ușuaro luce www.luce ușuaro lute ușuaro lute 4. 10. buie întuneric buie în tuneric buie sântuneric buie Pliniște Silenzioso Sgomotos Rumoroso Zgomotos Rumorosio Zgomotos Rumorosio No Nuovo No Nuovo No Nuovo Nuovo Vecchio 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 Ascuzit Acuto Ascuzit Acuto Ascuzit Acuto Ascuzit Acuto Plictisitor noioso plictisitor scump costoso scump Costoso Ieftin A buon mercato Ieftin A buon mercato Ieftin A buon mercato Ieftin A buon mercato Usoarò Luce Usoarò Luce Întuneric Buio Pliniște Silențioso Pliniște Silențioso Zgomotos Rumoroso Zgomotos Rumoroso Nou Nuavo Nou Nuavo Vechi Vecchio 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 Ascuzit Acuto Ascuzit Acuto Plictisitor Noioso Plictisitor Noioso Scump Scump Costoso Scump Costoso Ieftin A buon mercato Ieftin A buon mercato Uschor Facile Uschor Facile Uschor Facile Uschor Facile Muscat Asciutto Muscat Asciutto Muscat Asciutto Muscat asciutto umed bagnato umed bagnato umed bagnato umed bagnato de plin ctiano de plin ctiano de plin ctiano gol vuoto gol vuoto gol vuoto gol vuoto rapid veloce rapid veloce rapid veloce un ct lento un ct lento un ct lento un ct lento dintimb presto dintimb presto dintimb presto dintimb presto torsiu in ritardo torsiu in ritardo torsiu in ritardo uitate in giur guardati intorno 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 uscato asciutto uscato asciutto umed bagnato umed bagnato de plin ctiano de plin ctiano de plin ctiano gol vuoto gol vuoto rapid veloce rapid veloce un ct lento un ct lento dintimb presto dintimb presto dintimb presto dintimb presto Guardati intorno, tineri, giovane, tineri, giovane, tineri, giovane, tineri, giovane, in viazzo, vivo, in viazzo, vivo. In viazzo, vivo, mort, morto, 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 puternic, forte, puternic, forte, puternic. forte, puternic, forte, bogat, ricco, bogat, ricco, bogat, ricco. povero, slab, debole. slab, debole, slab, debole, slab, debole. addormit, addormentato, addormit, addormentato, addormit, addormentato. treza, sveglio, treza, sveglio, treza, sveglio. imenes, enorme, imenes, enorme, imenes, enorme, imenes, enorme, tineri, giovane, tineri, giovane, in viazzo, vivo, in viazzo, vivo, in viazzo, vivo, mort, morto, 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 puternic, forte, puternic, forte, bogat, ricco, zrak, povero, slab, debole, slab, debole, addormit, addormentato, addormit, addormentato, tresa, sveglio, tresa, sveglio, imens, enorme, minuscolo, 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 Minuscolo Fromos Bellissimo Foramos Bellissimo Fromos Bellissimo Foramos Bellissimo Uratt Brutto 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 Mik Subcire Magro Subcire Magro Subcire Magro Subcire Magro Puțin Poco Puțin Poco Puțin Poco Puțin Poco Lung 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 M Frage mic de statura corto gross di spessore di spessore largo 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 minuscolo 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 fromos bellissimo brutto brutto mic piccolo mic piccolo subzire magro subzire magro puțin poco puțin poco lung lungo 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 mic mic de statura corto mic de statura corto gros di spessore gros di spessore larg largo larg larg largo ingust stretto ingust stretto ingust stretto ingust stretto inalt, alto basso basso superficiale superficiale greu pesante greu pesante neted liscio stare brutto ruvido stare brutto ruvido departe lontano departe lontano departe lontano departe lungo vicino lungo vicino lungo vicino lungo vicino moale morbido moale morbido moale morbido moale morbido ingust stretto ingust stretto inalt alto inalt alto basso scosut basso scosut basso superficiale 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 greu pesante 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 neted liscio neted liscio lontano stare brutto ruvido stare brutto ruvido departe lontano departe lontano lontano vicino lungo vicino moale morbido moale morbido blant dolce blant dolce blant dolce blant dolce abrupt ripido abrupt ribido abrupt ripido abrupt ripido tradizie tradizio tradizione tradizio tradizio tradizione tradizio tradizione religios è religioso, è religioso, è religioso, è religioso. Conscienza intelletto cultura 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 civilizzazione civiltà civilizzazione civiltà civilizzazione civiltà civilizzazione civiltà presiudecato pregiudizio presiudecato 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 Pregiudizio Privilegio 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 Blunt Dolce Blunt Dolce Abrupt Ripido abrupt, ripido, tradizie, tradizione, tradizie, tradizione, religioso, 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 conscienza, intellect, intelletto, intellect, intelletto, cultura, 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 civilizatie, civiltà, civilizatie, civiltà, pregiudicato, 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 privilegio, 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 impulso, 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 Impulso. Virtute. Virtù. Rivoluzione. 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 Stimolo. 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 Ambizie. Ambizione. Ambizie. Ambizione. Ambizione Vanitate Invidia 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 Gelosia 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 obossale fatica obossale fatica obossale fatica obossale fatica passione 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 passione, impuls, virtù, rivoluzione, rivoluzione, stimoli, stimolo, stimolo, ambizie, ambizione, vanitate, vanitate, vanità, invidia, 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 gelosia, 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 obosseala, fatica, passione, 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 fumete, carestia, fumete, carestia, fumete, carestia, numara, contare, numara, contare, numara, contare, face, arrendere, face, arrendere, face, arrendere, face, arrendere, Surprinde. Origliare. Surprinde. Origliare. Surprinde. Origliare. Calamitate. Calamità. Calamitate. Calamità. Calamitate. Calamità. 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 Evoluzia e evoluzione. evoluzione ipocrisia ipocrisia caractere personaggio caractere personaggio metodo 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 psicologia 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 numara contare numara contare facce arrendere facce arrendere sorprende origliare sorprende origliare calamitate calamità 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 evoluzione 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 ipocrisia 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 caractere personaggio caractere personaggio metodo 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 psicologia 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 cavallerine cavalleria cavallerime cavalleria cavallerime cavalleria letteratura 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 responsabilità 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 sistem sistema sistem sistema sistem sistema sistem sistema provocare sfida provocare sfida provocare sfida provocare sfida monotonia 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 ruscina disonore ruscina Disonore Rucine Disonore Rucine Disonore Luxos Lusso Luxos Lusso Luxos Lusso Luxos Lusso Anacronismo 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 Concerire Conquista Concerire Conquista Concerire Conquista Concerire Conquista Cavallerime. Cavalleria. Cavallerime. Cavalleria. Literatura. Letteratura. Literatura. Letteratura. Responsabilità. Sistema. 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 Provocare. Sfida. Provocare. Sfida. Monotonia. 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 Rucine. Disonore. Rucine. Disonore. Luxos. Lusso. Luxos. Lusso. Anacronismo. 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 Cucerire. Conquista. Cucerire. Conquista. Assedio. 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 Asedio. Assedio. Inseleggere Intuizione Panico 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 Universo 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 Critico Critica Critico critica critico critica critico critica influenza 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 resistenza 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 comoditate convenienza comoditate convenienza comoditate convenienza comoditate convenienza difficoltate disagio difficoltate disagio difficoltate disagio difficoltate disagio esistenzo esistenza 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 Assedio Intuizione Panico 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 Univers Universo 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 Critico Critica Critico Critica Influenza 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 Resistenza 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 Comoditate. Convenienza. Comoditate. Convenienza. Difficultate. Disagio. Difficultate. Disagio. Esistenza. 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 Courage. Forza d'animo. Courage. Forza d'animo. Courage. Forza d'animo. Compromitte. Compromesso. Compromitte. Compromesso. Compromitte. Compromesso. Compromitte. Compromesso. Compromitte. Compromesso. Prosperitate. Prosperità. Prosperitate. Prosperità. Prosperitate. Prosperità. Sacrificio. Sacrificio. Superstizie. Superstizie. Superstizie, più it, sbirciare, più it, sbirciare, più it, sbirciare. Più it, sbirciare, più it, sbirciare, più it, pizzico, più it, pizzico, più it. simpatia perseveranza perseveranza disgusto disgusto courage forza d'animo courage forza d'animo compromitte compromesso compromitte compromesso prosperitate prosperità sacrificio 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 pizzico ciuppi pizzico simpatia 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 perseveranza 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 disgusto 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 specie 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 umiditate umidità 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 umiditate umidità umiditate candidato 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 medio inconjuratore ambiente destino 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 impiedicare ostacolo impiedicare ostacolo impiedicare ostacolo impiedicare impiedicare ostacolo proprietate proprietà proprietate proprietà Proprietate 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 Creste Aumentare Creste Aumentare Creste Aumentare Creste Aumentare Scadea Diminuire Scadea Diminuire Scadea Diminuire Scadea Diminuire Monopol Monopolio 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 Specie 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 Umiditate Umidità Umiditate Umidità Candidat Candidato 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 Mediù incongiurator Ambiente Mediù incongiurator Ambiente Destin Destino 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 Impiedicare Ostacolo Impiedicare Ostacolo Proprietate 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 Crește Aumentare Crește Aumentare Scădea Diminuire Scădea Diminuire Curtuazie Cortezia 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 Curtuazie Cortezia Curtuazie Cortezia Teoria teoria, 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 medium, medio, medium, medio, medium, medio, medium, Medio. Flip. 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 Primire. Occhiata. Primire. Occhiata. Primire. Occhiata. Primire. Occhiata. Inselegge. Comprensione. Inselegge. Comprensione. Inselegge. Comprensione. Comprensione. Avea. Avere. Avea. Avere. AVERE NAGUNS DIFETTO CRISI CRISI POLITICA CURTOASIE CORTESIA CURTOASIE CORTESIA TEORIE TEORIA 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 MEDIUM MEDIO MEDIUM MEDIO FLIP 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 PRIVIRE OCCHIATA PRIVIRE OCCHIATA INTELEGE INTELEGE COMPRENSIONE INTELEGE COMPRENSIONE AVERE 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 NAGUNS DIFETTO NAGUNS DIFETTO CRISO CRISI CRISO CRISI POLITICO POLITICO POLITICA POLITICO POLITICA AFFECTIFM AFFECTIFM AFECTIFM ASFETTO AFECTIFM AFECTIFM AFFECTIFM AFECTO omaggio ostilitate ostilità ostilitate ostilità ostilitate ostilità ostilitate ostilità frustrare frustrazione frustrare frustrazione frustrare frustrazione frustrare frustrazione triunfo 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 Ura Odia Ura Odia Odia Ura Odia Scopo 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 Fantasia Lupto lotta, lupto disprezzo disprezzo affezione affetto omaggio ostilità frustrare frustrazione frustrare frustrazione triunfo triunfo uro odio scopo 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 fantasia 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 lupto lotta lupto lotta disprezzo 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 convenzione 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 armonia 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 Cometario, commento, trucco, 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 trucco. Trucco, tensione. Tensione Inferno Inferno Zuflet Poluare Inquinnamento Poluare Inquinnamento Cartone animato Film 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 Convenzione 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 Armonia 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 Commentario Commento Commentario Commento Truc Trucco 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 Tensione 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 Inferno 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 Tensione Inquinnato Cartone Animato Cartone Animato Film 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 avventura musicale musicale meccanismo aroma profumo aroma profumo aroma profumo orrore orrore tema SEO tema funcție funcțione funcție funcțione funcție funcțione Rinascita Libertà Libertà Genio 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 Avventura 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 Musical Musicale Musical Musicale Meccanismo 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 Aroma Profumo Aroma Profumo Gruoso Orrore Gruoso Orrore Eseu Tema Eseu Tema Funcție Funcțione Funcție Funcțione Rinascere Rinascita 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 Libertate Libertà Libertate Libertà Genio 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 Sete. Copilaria. Infanzia. Copilaria. Infanzia. Copilaria. Infanzia. Copilaria. Infanzia. Generositate. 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 Generosità. Generositate. Generosità. Generositate. Generosità. Tecnologie. Tecnologia. Tecnologie. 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 Tecnologia. Tecnologia. Trattato. Avantaggio. Economia. Vitegia. Coraggio. Vitegia. Crimine. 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 Vocazione. Sete. Sete. Copilaria. Infanzia. Infanzia. Generositate. Generosità. Tecnologie. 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 Tecnologia. Trattato. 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 Avantaggio. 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 Economia. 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 Vitegia. Coraggio. Vitegia. Coraggio. Crimo. Crimine În numele Per conto Deteriora Dano Deteriora Danno Deteriora Danno Deteriora Danno Grado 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 nebunie, follia, nebunie, follia, nebunie, follia, nebunie, follia. Supraviețui, sopravvivere, circunstanță, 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 calitate, qualită, calitate, qualită, deranjat, irritato, deranjat, irritato, deranjat, irritato, deranjat, irritato, selectați, selezionare, selectați, selezionare, selectați, selezionare, selectați, selezionare, un cop, ancora, un cop. Ancora Înco Ancora Înco Ancora În numele Per conto Per conto Deteriora Dano Deteriora Dano Grad Grado Grad Grado Nebunie Nebunie Folia Nebunie Folia Supraviețui Sopravvivere Supraviețui Sopravvivere Circunstanță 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 Calitate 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 Deranjat Irritato Deranjat Irritato Selectați Selezionare Selectați Selecționare Înco Ancora Înco Ancora Piatro Pietra Pietro Pietra Pietro Pietra Pietro Pietra Drept Dritto Drept Dritto Drept Dritto Drept Dritto Prost Stupido Prost Stupido Prost Stupido Prost Stupido Quado Coda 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 Gusto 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 Terribile Ghandi Pensare Ghandi Pensare Ghandi Pensare Ghandi pensare instrument instrumento instrument instrumento instrument instrumento instrument instrumento subiect argomento subiect argomento subiect argomento Subjekt Argomento Tradizional Tradizionale Tradizional Tradizionale Tradizionale Tradizional Tradizionale Piatro Pietra Pietro Pietra Dread Drept, dritto, drept, dritto, prost, stupido, prost, stupido, quadro, coda, quadro, coda, gust, gusto, gust, gust. Terribil, terribile, terribile, gndi, pensare, gndi, pensare, instrument, strumento, instrument, strumento, subiect, argomento, subiect, argomento, tradizional, tradizionale, tradizional, tradizionale, trafico, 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 trafico. excursie, viaggio virage, turno turno concedio de odihna vacanza vedere vista vedere Vedere. Vista. Vedere. Vista. Voce. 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 Vrei. Volere. Vrei. Volere. Vrei. Volere. Vrei. Volere. Deșeuti. Refiuto. Deșeuti. Refiuto. Deșeuti. Refiuto. Sfârșit de săptămâno. Fine settimana. Sfârșit de săptămâno. Fine settimana. Sfârșit de săptămâno. Fine settimana. Cântor. Pesare. Cântor. Pesare. Cântor. Pesare. Cântor. Pesare. Excursie. Viaggio. Virage. Turno. Virage. Turno. Concediu de odihna. Vacanza. Concediu de odihna. Vacanza. Vedere. Vista. Vedere. Vista. Voce. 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 Vrei. Volere. Vrei. Volere. Deșeuti. Deșeuti. Refiuto. Deșeuti. Refiuto. Sfârșit de săptămână. Fine settimana. Sfârșit de săptămână. Fine settimana. Cântori. Pezare. Cântori. Pezare. Înțelepciune. Săgeța. Înțelepciune. Săgeța. Înțelepciune. Săgeța. Înțelept. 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 Săgeța. Î Dori, desiderio. Dori, desiderio. Dori, desiderio. Dori, desiderio. Gressit. Sbagliato. Gressit. Sbagliato. Gressit. Sbagliato. Gressit. Sbagliato. Capaci. Durere. Dolori. Durere. Dolori. Durere. Dolore. Durere. Dolore. Adăuga. Inserisci. Adăuga. Inserisci. Adăuga. Inserisci. Adăuga. Inserisci. Permite. Permettere. Permite. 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 Permittere. Singur. Solo. Singur. Solo. Singur. Solo. Ambulanza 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 Inselepciune Saggezza Inselept Saggio Inselept Saggio Dorit Desinerio Dorit Desinerio Gressit Sbagliato Gressit Sbagliato In stare Capace In stare Capace Durere Dolore Durere Dolore Adăuga Inserisci Adăuga Inserisci Permite Permettere Permite Permettere Singur Solo Solo Ambulanza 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 Antenata Antenato Antenato Bellezza. Amar. Amaro. Affierbe. Bollire. Affierbe. Bollire. Affierbe. Bollire. Biografie. Biografia. Biografie. Biografia. Biografia. Biografia Bottiglia Stiklo Bottiglia Plagat Limite Despre Di Despre Di Despre Di Despre Di De mai sus Supra De mai sus Supra De mai sus Supra Stramosh Antenato Stramosh Antenato Frumusezze Bellezza Vito Manzo Vito Manzo Amar Amaro Amaro Afierbe Bollire Afierbe Bollire Biografie Biografia Biografie Biografia Stikla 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 Botilia Stiko Bottilia Blegat Limite Blegat Limite Despre Di Di, despre, di, de mai sus, sopra, de mai sus, sopra, vârsta, età, vârsta, età, vârsta, età, vârsta, età. Fa, anorma, fa, anorma, fa, anorma, fa, d'accordo, essere d'accordo, d'accordo, essere d'accordo, d'accordo, essere d'accordo, modestia, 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 una inte, avanti, una inte, avanti, una inte, avanti, aproape, quasi, aproape, quasi, quasi, aproape, quasi, aproape, quasi, De a lungul, lungo, de a lungul, lungo, de a lungul, lungo, deja, già, deja, già, già, deja, deja, già, deja, deja, già, arte, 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 Elemosinare. Cerci. Elemosinare. Cerci. Elemosinare. Cerci. Elemosinare. Vârsto. Età. Vârsto. Età. Un urmò. Fa. Un urmò. Fa. De acord. Essere d'accordo. De acord. Essere d'accordo. Modestie. Modestia. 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 Înainte. Avanti. Înainte. Avanti. Aproape. Quasi. Aproape. Quasi. Dea lungul. Lungo. Dea lungul. Lungo. Deja. Già. Deja. Già. Arto. Arte. Arto. Arte. Cerci. Elemosinare. Cerci. Elemosinare. Crede. Credere. Crede. Credere. Crede. Credere. Crede. Credere. De mai jos, sotto, de mai jos, sotto, de mai jos, sotto, de mai jos, sotto, factura, conto, factura, conto. FACTURO CONTO ASUFLA SOFFIO ASUFLA SOFFIO ASUFLA SOFFIO ASUFLA SOFFIO BORD TAVOLA BORD TAVOLA BORD TAVOLA BORD TAVOLA ADORARE ADORAZIONE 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 IMPRUMUTA PRENDERE INPRESTITO IMPRUMUTA PRENDERE INPRESTITO IMPRUMUTA PRENDERE INPRESTITO IMPRUMUTA PRENDERE INPRESTITO FUND PARTE INFERIORE FUND PARTINFERIORE FUND PARTINFERIORE FUND PARTINFERIORE CONSTRUIRE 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 Ocupato Credere Credere De mai jos Suto De mai jos Suto Factura Conta Factura Conta Asufla Sofio Asufla Sofio Bord Tavola Bord Tavola Adorare Adorazione Adorazione Împrumuta Prendere in prestito Împrumuta Prendere in prestito Fund Parte inferiore Fund Parte inferiore Construire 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 Ocupat Ocupato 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 Îngrijire Cura Îngrijire Cura Îngrijire Cura Îngrijire Cura Cantitate Quantità Quantitate Quantità Cantitate Quantitā Cantitate Quantitā castel castello castel castel castello castel castello caritate carità caritate carità caritate carità leggendo leggenda leggendo leggenda leggendo leggenda leggendo leggenda, suarto, destino, suarto, destino, suarto, destino, suarto, destino, commedia, barriero, barriera, barriero, barriero, barriera, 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 Barriero, barriera, gravitate, gravità, gravitate, gravitate, gravità, gravitate, gravitate, secol secolo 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 ingrigire cura ingrigire cura cantitate quantità cantitate quantità castel castello castel castello caritate carità caritate carità leggendo leggenda leggendo leggenda suorto destino suorto destino commedia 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 barriero barriera barriero barriera gravitate gravità gravitate gravità secol secolo secol secolo secolo miracol miracolo miracolo Rallegrare. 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 Mesteca. Masticare. Mesteca. Masticare. Mesteca. Masticare. Mesteca. Masticare. Rallegge. Scegliere. Rallegge. Scegliere. Rallegge. Scegliere. Scegliere. Vestic. Vestic. Occidentale. Vestic. Occidentale. Vestic. Occidentale. Funzionar. Impiegato. Funzionar. Impiegato. Funzionar. Impiegato. Funzionar. Impiegato. Inchide. Vicino. Inchide. Vicino. Inchide. Vicino. Monedo. Moneta. Monedo. Moneta. Monedo. Moneta. Moneda Comune Horizonte orizzonte miracolo ridica moralul rallegrare rallegrare masticare masticare allegge scegliere vestic occidentale funcționar impiegato funcționar impiegato inchide vicino monedo moneta monedo moneta comun comune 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 orizzonte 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 gloria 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 tosse sara nazione sara nazione sara nazione sara nazione re comanda e raccomandare re comanda e raccomandare Recomandare Curso Film documentar Documentario FILEM DOCUMENTAR Documentario FILEM DOCUMENTAR Documentario FILEM DOCUMENTAR Documentario Kaos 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 KAUS KAUS Atitudine attitudine vigore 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 PERICULOSO GLORIE GLORIE TOSSE ZARA NAZIONE RECOMANDARE RECOMANDARE CURSO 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 FILM DOCUMENTAR DOCUMENTARIO CAOS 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 ATTITUDINE ATTEGIAMENTO ATTITUDINE ATTEGIAMENTO VIGORE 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 PERICULOS PERICOLOS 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 CURSO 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 Culto. Fico. Figlie. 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 Dettaglio. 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 Giornal. Diario. Giornal. Diario. Giornal. Giornal. Diario. Gravitatie. Gravitazione. Gravitatie. Gravitazione. Gravitatie. Gravitazione. Gravitatie. Gravitazione. Diferit. Diverso. Diferit. Diverso Diferit Diverso Diferit Diverso Furia Rabbia Furia Rabbia Furia Rabbia Furia Rabbia Cosmar Incubo Cosmar Incubo Cosmar Incubo Cosmar Incubo Discuta Discutere Discuta Discutere Discuta Discutere Discuta discutere vis sognare vis sognare vis sognare vis sognare cult culto cult culto figo figlia figo figlia dettaglio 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 giornal diario giornal diario gravitate gravitazione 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 differit diverso differit diverso furia rabbia furia rabbia cosmar incubo cosmar incubo discutà discutere discutà discutere vis vis sognare vis sognare cadere brusca far cadere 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 brusca far cadere cadere brusca far cadere per pacius durante per percursul durante effort sforzo effort sforzo elementare elementare introduce accedere introduce accedere esempio esempio eccellente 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 esercizio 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 extindere estendere extindere estendere extindere estendere cadere brusca far cadere cadere brusca far cadere per parcursul durante per parcursul durante tante effort sforzo effort sforzo elementare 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 introduce accedere e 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 esempio eccellente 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 Esercizio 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 Esperienza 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 Extinde Estendere Extinde Estendere Fatto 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 Echla Fallire Echla Fallire Echla Fallire Echla Fallire Celebro famoso officer favore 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 BASA Base BASA Base BASA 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 ERADITATE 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 Ereditate Eredità Ereditate Eredità Simz Sentire Simz Sentire Simz Sentire Simz Sentire Descert Deserto Descert Deserto Descert Deserto Descert Deserto Vindica Guarire Vindica Guarire Vindica Guarire Vindica Guarire Oprire Arresto Oprire Arresto Oprire Arresto Oprire Arresto Fat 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 Echua Fallire Echua Fallire Fallire Celebro Celebro Famoso Celebro Famoso Favore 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 Basa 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 Ereditate Eredità Ereditate Eredità Simz Sentire Simz Sentire Deserto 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 Vindica Guarire Vindica Guarire Oprire Arresto Oprire Arresto Concentra Concentrarsi Concentra Concentrarsi Concentra Concentrarsi Concentra Concentrarsi Va felicit Congratularsi Con Va felicit Congratularsi Con Va felicit Congratularsi Con Va felicit Congratularsi con sol, terra, sol, terra, sol, terra, sol, terra, gici, indovina, gici, indovina, gici, indovina. Gici, indovina, obicei, abitudine, obicei, abitudine, intampla, accadere, intampla, accadere, intampla, accadere, intampla, accadere. Salute. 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 Sanotate. Salute. Casco. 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 Util. Utile. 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 Concentra. Concentrarsi. Concentra. Concentrarsi. Va felicit. Congratularsi con. Va felicit. Congratularsi con. Sol. Terra. Sol. Terra. Ghi ci. Indovina. Ghi ci. Indovina. Obicei. Abitudine. Obicei. Abitudine. Tuntumpla. Accadere. Tuntumpla. Accadere. Zanatate. Salute. Zanatate. Salute. Casco. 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 Util. Utile. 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 Asconder. Nascondere. Asconder. Nascondere. Istoria. Istoria. Gauro. Buko. Gauro. buco gaura buco sincer onesto sincer onesto sincer onesto sincer onesto onora onore onora onore onora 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 onore in orce calz però in orce calz però in orce calz però grabo fra grabo fra grabo fra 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 male tra male tra male tra male male imagina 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 immagina immaginare immagina immaginare inventare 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 Inventare. Lavoro. Historia. Gauro. Buco. Gauro. Buco. Sincer. Onesto. Sincer. Onesto. Onora. Onore. Onora. Onore. In orce calz. Però. In orce calz. Però. Grabo. Fretta. Grabo. Fretta. Tranit. Male. Tranit. Male. Imagina. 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 Inventà. Inventare. INVENTÀ. Inventare. Loc de munca. Lavoro. Lavoro. Aderà. Aderire. Aderà. Aderire. Aderà. Aderire. Aderà. Aderire. Chiave. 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 Partire. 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 Stunga. Sinistra. Stunga. Sinistra. Stunga. Sinistra. Plinio. Linea. Plinio. Linea. Plinio. Linea. Plinio. Linea. Plinio. Linea Ascolta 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 Blocare Serratura Blocare Serratura Blocare Serratura Bloccare Serratura Pierde Perdere Pierde Perdere Pierde Perdere Pierde Perdere Materie Importa Materie Importa Materie Importa Materie Importa Massa Pasto Massa Pasto Massa Pasto Massa Pasto Aderà Aderire Aderà Aderire Chiave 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 Partire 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 Stunga Stunga Sinistra Stunga Sinistra Linea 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 Ascolta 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 Blocare Serratura Blocare Serratura Pierde Court recomand Lascolta Perfeu Significare, insemna, significare, insemna, significare, misloc, mezzo, misloc, mezzo, misloc, mezzo, grecialo, sbaglio. Grecialo, sbaglio, grecialo, sbaglio, amesteca, mescolare, amesteca, mescolare, amesteca, mescolare, nazione. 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 Navoie. Bisogno. Navoie. Bisogno. Navoie. Bisogno. Navoie. Vicino di casa. Nepote. Nipote. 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 Nessuno Roman Romanzo Roman Romanzo Roman Romanzo Roman Romanzo Insemna Significare Insemna Significare Mijloc Mezzo Mijloc Mezzo Grescialo Sbaglio Grescialo Sbaglio Amestecare Mescolare Amestecare Mescolare Nazione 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 Na voye Bisogno Na voye Bisogno Vecin Vicino di casa Vecin Vicino di casa Nepote Nipote. Nipote. Nimeň. Nessuno. Nimeň. Nessuno. Roman. Romanzo. Roman. Romanzo. Oficier. Ufficiale. Oficier. Ufficiale. Oficier. Ufficiale. Oficier. Ufficiale. Numai. Solo. Numai. Solo. Numai. Solo. Numai. Solo. Opinia. Opinione. Opinia. Opinione. Opinia. Opinione. Ordin. Ordine. Ordine Proprio Proprio Periodo Proprio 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 Piacere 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 Pol Polo Pol Polo Pol Polo Officer Ufficiale Officer Ufficiale Piacere Numero Solo Oh Opinio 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 Opinione Ordine Proprio Periodo Loc Posto Loc Posto Planto Pianta Planto Pianta Piacere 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 Polo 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 Politicos Gentile Politicos Gentile Politicos Gentile Politicos Qua Inquinare Cartopostale Cartolina Cartopostale Cartolina Cartopostale Cartolina Cartopostale Cartolina Cartopostale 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 energia pratico pratica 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 scienza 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 miros odore miros odore miros odore miros odore recupera recuperare recupera recuperare recupera recuperare recupera recuperare comanda comando comanda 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 comando politicos, gentile, politicos, gentile, polua, inquinare, polua, inquinare, carta postale, cartolina, carta postale, cartolina, turnar, versare, turnar, versare, potere, energia, potere, energia, pratico, pratica, pratico, pratica, stinzo, scienza, stinzo, scienza, miros, odore, miros, odore, recupera, recuperare, recupera, recuperare, comanda, comando, comanda, comando, avvertisa, avvisare, avvertisa, avvisare, avvertisa, avvisare, avvertisa, avvisare, a esecuta, eseguire, a esecuta, eseguire, adepassi, superare, adepassi, superare, adepassi, superare, adepassi, superare, pochi, pentirsi, pochi, pentirsi, pochi, pentirsi, pochi, pentirsi, pochi, pentirsi, prezice, predire, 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 presice, predire, predire, evita, evitare, evita, evitare, evita, evitare, Desfinza. Abolire. Desvolui. Svelare. Desvolui. Svelare. Desvolui. Svelare. Desvolui. Svelare. Convinge. Persuadere. Convinge. Persuadere. Convinge. Persuadere. Convinge. Persuadere. Privi. Sguardo. Privi. Sguardo. Privi. Sguardo. Privi. Sguardo. A avvertisar. Avvisare. A avvertisar. Avvisare. A esecutar. Eseguire. A esecutar. Eseguire. A de passi. Superare. A de passi. Superare. Pockei. Pentirsi. Pockei. Pentirsi. Prasice. Predire. Prasice. Predire. Predire. Evita. Evitare. Evita. Evitare. Desfinza. Abolire. Desfinza. Abolire. Desvolui. Svelare. Svelare. Desvolui. Svelare. Convinge. Persuadere. Convinge. Persuadere. Privi. Sguardo. Privi. Sguardo. Cauta. Cercare. Cauta. Cercare. Cauta. Cercare. Cauta. Cercare. Diffusare. Trasmissione. Diffusare. Trasmissione. Diffusare. trasmissione diffusare trasmissione respinge rifiutare respinge rifiutare respinge rifiutare respinge rifiutare omite trascurare omite trascurare omite trascurare derangea infastidire derangea infastidire derangea infastidire derangea infastidire e liberare pubblicazione e liberare pubblicazione e liberare pubblicazione e liberare pubblicazione demissiona dimettersi demissiona dimettersi a imponer imporre a imponer imporre a imponer imporre a impuner imporre strunt stretto strunt stretto strunt stretto strunt stretto vioi vivace vioi vivace vioi vivace vioi vivace cauta cercare cauta cercare diffusare trasmissione diffusare trasmissione respinge rifiutare respinge rifiutare omite trascurare omite trascurare derangia infastidire derangia infastidire e liberare pubblicazione e liberare pubblicazione demissiona dimettersi demissiona dimettersi a impuner imporre a impuner imporre strunt stretto strunt stretto vioi vivace vioi vivace dispone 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 Prevalere Iniziale Topi Fusione Topi Fusione Topi Fusione Topi Fusione Circulazie Movimento Circulazie Movimento Circulazie Movimento Circulazie Movimento Cartier Quartiere Cartier Quartiere Cartier Quartiere Cartier Quartiere Revorsare Straripamento Revorsare Straripamento Revorsare Straripamento Revorsare Straripamento Propone Proporre Propone Proporre Propone Proporre Propone Proporre Crerimenti Creminti Ricordare Creminti Ricordare Creminti Creminti Ricordare Restrunge Limitare Restrânge Limitare Restrânge Limitare Restrânge Limitare Dispune Disporre Dispune Disporre Prevala Prevalere Prevala Prevalere Iniziale Topi Fusione Circulazione Movimento Quartiere Quartiere Revorsare Straripamento Propone Proporre Traminti Ricordare Restrungere Limitare Restrungere Limitare Ramanere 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 Gamma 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 Professione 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 Autorizzazione Proteggiare Detteccare Individuare Detectare, individuare, decorare, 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 decorare. decorare, futuro, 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 oras natal, città natale, oras natal, città natale, oras natal, città natale, oras natal, città natale, lovitura, calcio, lovitura, calcio, rammone, rimanere, rammone, rimanere, gamma, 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 professie, professione, professie, professione, permissione, autorizzazione, permissione, autorizzazione, proteggia, proteggere, proteggia, proteggere, Detectare, individuare, detectare, individuare, decorare, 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 Vitor, futuro, futuro, oras natal, città natale, oras natal, città natale, lovitura, calcio, rovitura, calcio, mult, lotto, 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 mașină, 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 Maschino Macchina Maschino Macchina Medicament Medicina Medicament Medicina Medicament Medicina Medicament Medicina Naturo Natura Naturo Natura Animale domestico Persona Necesar Necesario Necesar Necesario Necesar Necesario Necesar Necesario Febbre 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 Luto Combattimento Lupto Combattimento Tupto Combattimento Lupto Combattimento Foc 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 Mult Lotto Mult Lotto Mašina Machina Mašina Medicina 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 Naturo Natura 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 Animal de compagnie Animale domestico Animal de compagnie Animale domestico Persuano Persona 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 Necesar Necesario Necesar Necesario Febbro Febbre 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 Lubto Lubto Combattimento Lubto Combattimento Foc Fuoco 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 Prospod Fresco Prospod Fresco Prospod Fresco Prospod Fresco Cadou Regalo Cadou Regalo Cadou Regalo Cadou Regalo Calificare Abilità Abilità Calificare Abilità Calificare abilità arde bruciare arde bruciare arde bruciare arde bruciare banli contanti banili chiesi contanti banili chiesi contanti banili chiesi contanti compagna azienda compagna azienda compagna azienda controllo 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 Controll Controllo Truga Pregare Truga Pregare Truga Pregare Truga Pregare Present Presente Present Presente Present Presente Presente Problema Problema Proaspot Fresco Cadò Regalo Calificare Abilità Arde Arde Bruciare Con tanti Con tanti Compagnie Azienda Compagnie Azienda Controll Controllo Controll Controllo Truga Pregare Truga Pregare Presente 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 Problema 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 Promissione Promettere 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 rilassare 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 tinamente ricorda tinamente ricorda tinamente riparazzi riparazione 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 ripetà ripetere Repeta, ripetere Principal Principale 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 Explicație Spiegazione Explicație Explicație Spiegazione Explicație Spiegazione Predare Resa Predare Resa Predare Resa Predare resa giovanile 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 anormale Anormale Promettere Rilassare Rilassare Ricorda Riparazione Ripetare Ripetere Principale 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 Explicazie Spiegazione Explicazie Spiegazione Predare Resa Predare Resa Giovenile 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 Anormale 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 Pubblicitate Annuncio pubblicitario Pubblicitate Annuncio pubblicitario Pubblicitate Annuncio pubblicitario Pubblicitate Annuncio pubblicitario Attuale Actuale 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 Disastro Disastro Dezastro Unico Unico Perspicace Scaltro Perspicace Scaltro Scaltro Delicat, fragid, tenero. Nativ. Nativo. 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 Sacro. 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 Roterut. Risoluto. Roterut. Risoluto Risoluto Educazie Formazione scolastica Educazie Formazione scolastica Educazie Formazione scolastica Educazie Formazione scolastica Publicitate Annuncio pubblicitario Publicitate Annuncio pubblicitario Actuale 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 Desastro Disastro Desastro Disastro Unico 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 Perspicace Scaltro Scaltro Perspicace Scaltro Delicat Fragid Tenero Delicat Fragid Tenero Nativ Nativo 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 Sacro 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 Hotarut Risoluto Hotarut Risoluto Educat Education hen crescita crescere crescere crescita giustizia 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 rol ruolo Ruolo In media Prudente Attenzione, prudenza, attenzione, prudenza, attenzione, prudenza, attenzione. Temperatura, nozione, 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 nozione. Nozione Problema Mod Modalità Mod Modalità Mod Modalità Prado Preda Preda Crescere Crescita Crescere Crescita Giustizia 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 Role Ruolo Role Ruolo Inmedie Media Inmedie Media Prudenza Attenzione Prudenza Attenzione Temperatura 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 Nozione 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 Problema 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 Mod Mod Modalità Mod Modalità Cheltuia Cheltuiala Spese Cheltuiala Spese Cheltuiala Spese Uncredere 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 Dipendenza Uncredere Dipendenza Uncredere Dipendenza. Effetto. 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 Domenium. Scopo. Domenium. Scopo. Domenium. Scopo. Domenium, Scopo, A l'ho allegatura, Contatto, A l'ho allegatura, Contatto, A l'ho allegatura, Contatto, O travo, Veleno, O travo, Veleno, O travo, VELENO O TRAVO VELENO VENERAZIE SOGGIZIONE VENERAZIE SOGGIZIONE VENERAZIE SOGGIZIONE VENERAZIE SOGGIZIONE CONTROVERSO CONTROVERSIA CONTROVERSO CONTROVERSIA CONTROVERSO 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 CONTROVERSIA GOVERNO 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 REGULO REGOLA REGULO Regola Regula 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 Cheltuialo Spese Cheltuialo Spese Încredere Dipendenza Încredere Dipendenza Efect Effetto Effect Effetto Domenium Scopo Domenium Scopo Allua legatura Contatto Allua legatura Contatto O travo Veleno O travo Veleno Venerazie Soggezione Venerazie Soggezione Controverso Controversia Controverso Controversia Governo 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 Regolo Regola Regolo Regola Sigur Sicuro Sigur Sicuro Sigur Sicuro Sigur Sicuro Sales Sale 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 Salvati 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 Salvati. Salvare. Salvati. Salvare. Scor. Punto. Scor. Punto. Scor. Punto. Proposizie. Condanna. Frase. Proposizie. Condanna. Frase. Proposizie. Condanna. Frase. Mai mulți. Parecchi. Mai mulți. Parecchi. Mai mulți. Parecchi. Acțiune. Condividere. Acțiune. Condividere. Acțiune. Condividere. Acțiune. Condividere. Strolucire. Splendere. Strolucire. Splendere. Strolucire, splendere, strolucire, splendere, simplu, semplice, simplu, semplice, simplu, semplice. Decand, da, decand, da, decand, da, sigur, sicuro, sigur, sicuro, sare, sale, sare. Sale, salvati, salvare, salvati, salvare, scorr, punto, scorr, punto, proposizie. Condanna, frase, proposizie. Condanna, frase, mai mulți. Parecchi. Mai mulți. Parecchi. Aczione. Condividere. Aczione. Condividere. Strolucire. Splendere. Strolucire. Splendere. Simplu. Semplice. Simplu. Semplice. Decand. Da. Decand. Da. Alunecare. Alunecare. Scivolare. Alunecare. Scivolare. Alunecare. Scivolare. Intelligent. Intelligente. Intelligent. Intelligente. Intelligent. Intelligente Fumo Risolvere Risolvere Curand Presto Curand Presto Curand Presto Curand Presto Inflammat Dolorante Inflammat Dolorante Inflammat Dolorante Suonet Suono Suonet Suono Suonet Suono Suonet Suono Rumore Vorbi Parlare Vorbi Parlare Vorbi Parlare Vorbi Parlare Vraja Sillabare Vraja Sillabare Vraja Sillabare Vraja Sillabare Alunecare Scivolare Alunecare Scivolare Intelligente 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 Fum Fumo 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 Prosto Presto Inflammat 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 Dolorante Suonet Suono Suonet Suono Zgomot Rumore Zgomot Rumore Vorbi Parlare Vorbi Parlare Vraja Sillabare Vraja Sillabare Petrece Trascorrere Petrece Trascorrere Petrece Trascorrere Timbru Francobollo Timbru Francobollo Timbru Francobollo Timbru Francobollo Obosit Stanco Obosit Stanco Obosit Stanco Obosit Stanco Frico Paura Frico Paura Frico Paura Frico Paura Intelligenza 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 incontrare incontrare process processi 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 Processi. Sgurieno. Grattacielo. Sgurieno. Grattacielo. Sgurieno. Grattacielo. Grattacielo. Vacanza. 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 Tare a voce alta. Petrecce. Trascorrere. Petrecce. Trascorrere. Timbru. Francobollo. Timbru. Francobollo. Obosit. Stanco. Obosit. Stanco. Frico. Paura. Frico. Paura. Intelligenzo. Intelligenza. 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 Intalni. Incontrare. Intalni. Incontrare. Process. Processi. Process. Processi. Sgri. Sgri. Grattacielo. Sgri. Noi. Grattacielo. Vacanzo. Vacanza. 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 Tare. A voce alta. Tare. A voce alta. Mec. Incontro. match, incontro, match, incontro, match, incontro, da molte ore, spesso, da molte ore, spesso, da molte ore, spesso, eterno, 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 la distanta, a distanza, la distanta, a distanza, la distanta, a distanza, la distanta, a distanza, una ora, qualche volta, una ora, qualche volta, un'ora, qualche volta, membro, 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 annuale, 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 origine, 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 decennio germanè germe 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 germenè germe meci incontro meci incontro da molte ore spesso da molte ore spesso eterno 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 la distanta a distanza la distanta a distanza un'ora qualche volta un'ora qualche volta membro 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 annual annuale annual annuale origine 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 decennio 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 germane germe germane germe definizione Sud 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 Trecut Passato Trecut Passato Trecut Passato Trecut Passato Precios Precioso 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 Precios Precioso Precios Precioso Salvie Sangio Salvie Sanjo Salvie Sanjo Salvie Sanjo Prozo Proza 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 Aritmetica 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 aritmetico, aritmetica, amiral, amiraglio, amiral, amiraglio, amiral, amiraglio, trund, riga, trund, riga, trund, riga, trund, riga, instructivo, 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 definizione, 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 sud, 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 trecut, passato, trecut, passato, precioso, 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 salvie, saggio, salvie, saggio, prozo, proza, prozo, proza, aritmetico, aritmetica, aritmetico, aritmetica, amiral, amiraglio, amiral, amiraglio, trund, riga, trund, riga, instruktivo, istruttivo, instruktivo, istruttivo, affecta, influenzare, affecta, influenzare, affecta, influenzare, casatoria, matrimonio, casatoria, matrimonio, casatoria, matrimonio, bisuteria, gioiello, bisuteria, gioiello, bisuteria, gioiello, bisuteria, gioiello, rifugio, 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 A se presenta, frequenta assistere. A se presenta, frequenta assistere. Neutro. Autor. Autore. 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 Unanime. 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 Unanim. Unanime. Nutrizia. Nutrizione. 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 Influenzare. Influenzare. Cosatoria. Matrimonio. Cosatoria. Matrimonio. Bijuteria. Gioie. Gioiello. Bijuteria. Gioiello. Refugio. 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 Biologo. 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 A se presenta, frequenta assistere. A se presenta, frequenta assistere. Neutro. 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 Autor. Autore. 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 Unanim. Unanime. Unanim. Unanime. Nutrizie. Nutrizione. Nutrizie. Nutrizione Undrosnez Grassetto Undrosnez Grassetto Undrosnez Grassetto Undrosnez Grassetto Egal Pari Egal Pari Egal Pari Egal Pari Contemporaneo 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 Bleu Marine Marina Militare Bleu Marine Marina Militare Bleu Marine Marina Militare Bleu Marine Marina Militare Historic Sto H Sto Neo Creatura Simbol Simbolo Simbolo Simbol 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 Globo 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 Ficcione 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 Finzione Ficzione Finzione Masculin Maschio Masculin Maschio Masculin Maschio Masculin Maschio Andròznec Grasetto Andròznec Grasetto Egal Pari Egal Pari Contemporaneo Contemporaneo Bleu Marine Marina Militare Bleu Marine Marina Militare Historic Storico Historic Storico Creatura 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 Simbol Simbolo Simbol Simbolo Globo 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 Ficzione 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 Masculin Maschio Masculin Maschio Laborator Laboratorio Immaginazione Cellula Onestitate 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 Dona Danno Indipendenza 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 Rango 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 Avere Fortuna Avere Fortuna Fond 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 Fondo Immaginazione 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 Cellula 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 Onestitate Onestate Onestate Onest� Dona, danno, danno, indipendenza, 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 rango, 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 avere, fortuna, avere. Fortuna, gunoi, spezzatura, gunoi, spezzatura, fond, fondo, fond, fondo, aiutor, aiuto, aiutor, aiuto, aiutor, aiuto. aiutor, aiuto, revisione, revisione. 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 progetto, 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 intrigo, tracciare, intrigo, tracciare, reliquia, reliquia, mistero, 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 mister, mistero tendinzo tendenza tendinzo tendenza tendinzo tendenza tendinzo tendenza etapo palcoscenico etapo palcoscenico etapo palcoscenico etapo palcoscenico mito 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 aiutor aiuto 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 e revisire revisione e revisire revisione ritmo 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 projekt progetto projekt progetto intrigo tracciare intrigo tracciare reliquo reliquia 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 mister mistero mister tendinzo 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 tendenza etapo palcoscenico etapo palcoscenico mit mito mit mito billion unisches un demand un Unione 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 Semenzo Seme Semenzo Seme Semenzo Semenzo Seme Logo zna Fidanzamento Logo zna Fidanzamento Logo zna Fidanzamento Logo zna Fidanzamento Gundak Insetto Gundak Insetto Gundak Insetto Gundak Button buton campagna campagna campione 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 bețigașele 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 entrenor allenatore allenatore unione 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 semântă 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 logodnă fidanzamento logodnă fidanzamento gândac insetto GUNDAC INSETTO BUTTON PULSANTE BUTTON PULSANTE CAMPANIA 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 CAMPION CAMPIONE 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 BEZIGASCELE BACCHETTE BEZIGASCELE BACCHETTE ACURAÇA PULIRE ACURAÇA PULIRE ANTRENOR ALENATOR ANTRENOR ALENATOR BUSSOLA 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 CONCURSO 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 continua aspetta aspettarsi aspetta aspettarsi aspetta aspettarsi ahrani alimentazione ahrani alimentazione ahrani alimentazione ahrani alimentazione sbor volo sbor volo zbor volo zbor volo curgere flusso curgere flusso curgere flusso curgere flusso inghezza congelare inghezza congelare inghezza congelare inghezza congelare prietanie amicizia prietanie amicizia prietanie amicizia prietanie Amicizia. Mobila. Mobilia. Mobila. Mobilia. Mobila. Mobilia. Mobila. Mobilia. Busola. Bussola. Busola. Bussola. Concurs. Concurs. CONCURSO CONCORSO CONTINUA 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 ASTEPTA ASPETTARSI ASPETTAR ASPETTARSI AHRANI ALIMENTAZIONE AHRANI ALIMENTAZIONE VOLO ZBOR VOLO CURGERE FLUSSO CURGERE FLUSSO ÎNGHEÇA CONGELARE PRIETENIE AMICITIA MOBILA MOBILIA MOBILIA CASTIG GUADANNO GALERIA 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 ADUNA RACCOGLIERE ADUNA RACCOGLIERE ADUNA ADUNA RACCOGLIERE PAESO GUARDIA PAESO GUARDIA PAESO GUARDIA PAESO GUARDIA JUMOTATE META JUMOTATE META JUMOTATE META JUMOTATE META IN GENERAL IN GENERALE IN GENERAL IN GENERALE IN GENERAL IN GENERAL IN GENERAL IN GENERALE TA INVITA INVITARE TA INVITA INVITARE TA INVITA INVITARE TA INVITA INVITARE ARTICOL ARTICOLO Articol, articolo, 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 bucuria, gioia, bucuria, gioia, bucuria, gioia, giuriù. Giuria, giuriu, giuria, giuriu, giuria, giuriu, giuria, castigo, guadagno, castigo, guadagno. Galleria, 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 adunà, raccogliere, adunà, raccogliere. Paeză, guardia, paeză, guardia, jumătate, meta. In general, in generale, in generale, ta invita, invitare, ta invita, invitare. Articol, articolo, articol, articolo, bucuria, gioia, bucuria, gioia. Giuriu, giuria, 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 copil, ragazzo, copil, ragazzo. Regat, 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 regat. Regno Teren Terra Aratoka Assomiglia a Aratoka Assomiglia a Aratoka Assomiglia a Aratoka Assomiglia a Fibun Pentru Essere buono per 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 Revisto Rivista Revisto Rivista Revisto Rivista Revisto Rivista Gestire Administra Gestire Administra Gestire Căsători Spozare Căsători Spozare Căsători Spozare Căsători Spozare carne copil ragazzo regat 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 conoscenze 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 teren terra teren terra arataka assomiglia arataka assomiglia fi buon pentru essere buono per fi buon pentru essere buono per rivisto rivista rivisto rivista administra gestire administra gestire casători sposare casători sposare carne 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 memoria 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 vesel allegro vesel allegro vesel allegro vesel allegro Microscopio Miezulnopci Mezzanotte Miezulnopci Sezon Stagione Margine Bordo Stagione Stagio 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 Universitate Università Universitate Università Universitate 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 Università Vieto Vieta Vieto Vieta vieto, dieta, vieto, dieta, minte, mente, minte, mente, minte, mente, memoria, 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 vesel, allegro, vesel, allegro, microscopio, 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 miezulnozzi, mezzanotte, mezzanotte, sezon, stagione, sezon, stagione, margine, bordo, margine, bordo, stadio, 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 universitate, università, universitate, università, vieto, dieta, vieto, vieta, minte, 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 mente, missione, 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 attivitate, attività, attività, attivitate, attività, attività, attivitate, attività, trecce, passaggio, trecce, passaggio, trecce, Passaggier Passeggeri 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 Model Modello Model Model Modello Pace L'assuto L'assuto Fotografie Foto Fotografie Foto Fotografie Foto Fotografie Foto Melo Esca Melo Esca Meole Esca Melo Esca Eleganzo Eleganza Eleganzo Eleganza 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 Missione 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 Attivitate Attività Attivitate Attività Trecce Passaggio Trecce Passaggio Passager Passeggeri Passager Passeggeri Model Modello Model Modello Pace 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 Lassuto Percento Lassuto Percento Fotografie Foto Fotografie Foto Momelo Momelo Esca Momelo Esca Eleganza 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 Capcano Trappola Trapola Capcano Capcano Trappola Capcano Trappola Capcano Trappola Proof Prof Polvere Prof Polvere Prof Polvere Polvere laudo lode laudo lo de laudo lode lode appregati preparare appregati preparare appregati preparare A pregati. Preparare. Imbraco. Indossare. Imbraco. Indossare. Imbraco. Indossare. Aprimi. Ricevere. Aprimi. Ricevere. Aprimi. Ricevere. Aprimi. Ricevere. Intoarcere. Ritorno. Intoarcere. Ritorno. Intoarcere. Ritorno. Tromantism. Romanza. Tromantism. Romanza. Tromantism. Romanza. Tromantism. Romanza. Ne politicos. Maleducato. Ne politicos. Maleducato. Ne politicos. Maleducato. Maleducato. Capcano Trappola Capcano Trappola Possibil Possibile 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 Prof Polvere Prof Polvere Laudo Lode Laudo Lode A pregati Preparare A pregati Preparare Imbracă Indusare Imbracă Indusare Aprimi Ricevere Aprimi Ricevere Întoarcere Ritorno Întoarcere Ritorno Tromantism Romanza Tromantism Romanza Ne politicos Maleducato Ne politicos Maleducato Te grabesti Corsa Te grabesti Corsa Te grabesti Corsa Te grabesti Corsa Corsa Scientific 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 scientifico date dati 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 renunza abbandonare renunza abbandonare renunza abbandonare renunza abbandonare recunoscator grato recunoscator grato recunoscator grato recunoscator grato serò serra serò serra serò serra serò serra fabula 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 serviciu وس servizio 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 serviziu servizio Somnoros. Assonnato. Somnoros. Assonnato. Viteso. Velocità. Vitezo. Velocità. Te grabesti. Corsa. Scientifico. Scientifico. Date. Dati. Dati. Renunza. Abbandonare. Recunoscator. Grato. Serro. Serra. Serro. Serra. Fabula. Favola. Servizio. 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 Somnoros. Assonnato. Somnoros. Assonnato. Vitezo. Velocità. Vitezo. Velocità. Picant. Speziato. Picant. Speziato. Picant. Speziato. Picant. Speziato. Versare. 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 Resumat. Summario. Resumat. Summario. Etapo. Passo. Etapo. Passo. Etapo. Passo. Etapo. Passo. Massimo. Paya. Canuccia. Paya. Canuccia. Paya. Canuccia. Paya. Canuccia. Massimo. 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 Curva. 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 allungare stile stile riuscito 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 piccant speziato versare resumat summario resumat etapo passo etapo passo pae cae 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 canuccia maximo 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 curva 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 intindere alungare intindere alungare stile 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 De success Riuscito De success Riuscito Spune o minci uno Dire una bugia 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 bilet biglietto bilet biglietto bilet biglietto bilet biglietto oftat sospiro oftat sospiro oftat sospiro oftat sospiro motiv motivo motiv motivo motiv motivo motiv motivo gunoi spezzatura gunoi spezzatura gunoi spezzatura gunoi spezzatura bukluk guaio bukluk guaio bukluk guaio bukluk guaio sprago ispravo impresa ispravo impresa i spravo impresa ispravo impresa svegliare nozze bronzo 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 spune o minci uno dire una bugia spune o minci uno dire una bugia billet biglietto billet biglietto of that sospiro of that sospiro motiv motivo motiv motivo gunoi spezzatura gunoi spezzatura bukluk guaio bukluk guaio ispravo impresa ispravo impresa trezi svegli svegliare trezi svegliare nunto nozze nunto nozze bronzo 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 strato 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 strat strat Strato Fiaro Bestia Fiaro Bestia Fiaro Bestia Fiaro Bestia Actif Attivo Actif Attivo Actif Attivo Actif Attivo De sigur Di sicuro De sigur Di sicuro De sigur De sigur Di sicuro Attac Attacco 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 Morire de fame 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 simboleggiare zinto bersaglio zinto bersaglio zinto bersaglio zinto bersaglio decalage divario decalage divario decalage divario decalage divario rind runga rind runga rind runga rind Ruga Strat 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 Fiaro Bestia Fiaro Bestia Actif Attivo Actif Activo Desigur Di sicuro Desigur Di sicuro Attac Attacco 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 Morire di fame Morire di fame Morire di fame Simbolizza Simboleggiare Simbolizza Simboleggiare Zinto Bersaglio Zinto Bersaglio Decalage Divario Decalage Divario Rid Ruga Rid Ruga Riverenzo Riverenza Riverenzo Riverenza Riverenzo Riverenza Riverenza Chef Capo Chef Capo chef, capo, chef, capo, agonia, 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 Curiositate. Interesse. Interesse Diavol Diavolo Diavol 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 Barabar Barbaro Barabar Barbaro Barabar Barbaro Raccolto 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 Iertà Perdonare Iertà Iertà Perdonare Iertà Perdonare Aporià Emergere Aporià Emergere Aporià Emergere Aporià Emergere Reverendo riverenza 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 cf capo chef capo agonie agonia agonie agonia curiositate curiosità curiositate curiosità interesse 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 diavol diavolo diavol diavolo barbaro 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 adekupa raccolto adekupa raccolto ierta perdonare ierta perdonare apora emergere apora emergere caricatura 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 magia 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 sabbia Spada. Sabie. Arma. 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 VEHICOLO BOMBO BOMBA BOMBA BOMBO BOMBA BOMBO BOMBA BUNA STARE BENESSERE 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 CHIESTIE COSE CHIESTIE COSE CHIESTIE COSE CHIESTIE COSE POMPO POMPA POMPO POMPA POMPO POMPA POMPO POMPA CAPI MOLTITUDINE MOLTITUDINE O Morrum Insільки CARICATURO CARICATURA CARICATURO CARRY producer O M 파 M A V di A MACI E fragen FI DI Sabie. Spada. Arma. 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 Vehicle. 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 Bombo. Bomba. Bombo. Bomba. Buonestare. Benessere. Buonestare. Benessere. Chiesti. Cose. Chiesti. Cose. Pompo. Pompa. Pompa. Multitudine. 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 La comie. Avidità. La comie. Avidità. La comie. Avidità. Sfidare. Sfida. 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 sfida piele pelle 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 dinacuvontà benedire dinacuvontà benedire dinacuvontà benedire dinacuvontà benedire schimb valutar scambio schimb valutar scambio schimb valutar schimb valutar scambio unifica unificare unifica unificare unifica unificare unifica unificare esplorare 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 RISIEDERE LO QUI RISIEDERE LO QUI RISIEDERE RESERVO RISERVA RESERVO RISERVA RESERVO RESERVA RESERVO RISERVA CRUSTO CROSTA Crosta. L'avidità. Sfidare. Sfida. Piele. Pelle. Piele. Pelle. Benecuventà. Benedire. Benecuventà. Benedire. Scambio. Scambio. Unificare. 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 Explora. Esplorare. Explora. Esplorare. Lo qui. Risiedere. Lo qui. Risiedere. Reservo. Reserva. Reservo. Reserva. Crosta. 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 Cessare. Transmitte. Trasmettere. Transmitte. Trasmettere. Transmitte. Trasmettere. FUNDAL SUPRAVIEZUIRE sopravvivenza tirier affitto tirier affitto tirier affitto affitto complet completare complet completare complet completare complet completare imprimare stampare imprimare stampare imprimare stampare imprimare stampare creatur creativo creatur Creativo Pericol Scutura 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 Înceta Cesare Înceta Cesare Transmite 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 Fundal Sfondo Fundal Sfondo Supraviezuire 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 Curie Affitto Curie Affitto Complet Completare Complet Completare Imprimare Stampare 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 Creatur Creativo Creatur Creativo Pericol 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 Pericolo Scutura Scuotere Scutura Scuotere Distruge Distrugere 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 guadagnare costiga, guadagnare, costiga, guadagnare, costiga, guadagnare, electricitate, electricità, electricitate, electricità, decolorare, dissolvenza, eroare, colpa, eroare, colpa, eroare, colpa, eroare, colpa, eroare. colpa, miner, maniglia, miner, maniglia, miner, maniglia, ero, eroe, ero, eroe, ero, eroe, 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 insista, insistere, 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 giunca desceuti giunca desceuti giunca lungime lunghezza lungime lunghezza lungime lunghezza lungime lunghezza distrugge distruggere distrugge distruggere castiga guadagnare castiga guadagnare electricitate electricità electricitate electricità decolorare dissolvenza decolorare dissolvenza eroare colpa eroare colpa mâner maniglia mâner maniglia ero eroe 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 insistà insistere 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 desceuti giunca giunca desceuti giunca lungime lunghezza lungime lunghezza hur wow Grazie a tutti.